Bentrovati, buongiorno telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo mezzogiorno per aggiornarvi su tutti i fronti della cronaca, dell'attualità e della politica. Tantissimi collegamenti aperti in questa nostra prima edizione. Vi posso già preannunciare che andremo ad Altavilla Vicentina, dove è stato ritrovato un cadavere in un'auto, sul posto anche il PM. Fra pochi minuti ci collegheremo con Daniele Garbin, e poi a Padova per la protesta dei sindacati, dei medici per i tagli alla sanità pubblica. Un'operazione dei Carabinieri a Treviso, ma non vi posso anticipare nulla, lo faremo con Daniela Sizia, e ancora a Belluno per la Dunata Triveneta degli Alpini. Vi daremo anche conto della tragica scomparsa nella notte di una bambina di appena 4 mesi a Rossano Veneto. La nostra redazione di Bassano sta raccogliendo tutti i dettagli, ma partiamo da Venezia, dove è collegata la nostra Anna Maria Parisi con Simone Merlo, perché Anna Maria ci deve raccontare di una sventata quanto clamorosa evasione, un'evasione che sarebbe stata davvero clamorosa dal carcere di Venezia. Anna Maria Parisi che si trova con Simone Merlo per la parte tecnica. Buongiorno. Sì, buongiorno Cristian, chiedo scusa ma ho un problema con il ritorno in cuffia per via degli auricolari che evidentemente non funzionano bene. Siamo qui in diretta a Venezia davanti alla casa circondariale Santa Maria Maggiore, dove ieri c'è stato un tentativo di evasione da parte di un detenuto italiano. Come è riuscito a scavalcare uno dei muri di cinta che si trova all'interno del carcere durante la pausa per la passeggiata, diciamo, e quindi si è inserito tra il muro di cinta e il muro esterno che si trova comunque sempre all'interno. Fortunatamente le guardie e gli agenti della polizia penitenziaria se ne sono accorti, riuscendo a sventare il tentativo di evasione. Domenica scorsa, qualche giorno prima, quindi c'era stata anche un'aggressione di un detenuto nei confronti di un agente che è stato colpito più volte allo sterno e per il quale si sono rese necessarie le cure infermieristiche. Questo dopo, come abbiamo anche riferito nei giorni scorsi, dopo il suicidio avvenuto sempre qui in carcere da parte di un 38enne tunisino. Una situazione oramai al limite nelle carceri italiane, con questo di Venezia che è la fotocopia di quanto sta accadendo a livello nazionale, dove anziché esserci un poliziotto ogni 3 detenuti, c'è il doppio dei detenuti con la metà degli agenti di polizia penitenziaria. I detenuti presenti sono infatti 225 qui alla casa circondariale di Venezia rispetto a una capienza di 160 detenuti, con un sottorganico di 80-90 poliziotti in meno. I poliziotti attualmente presenti sono 70. Una situazione che vede i poliziotti costretti a effettuare doppi turni, quindi smontano al mattino alle 8 dopo aver effettuato servizio a mezzanotte, devono rientrare al pomeriggio alle 16 o così anche per la notte stessa. Non ci sono parcheggi, anche questo è un altro problema, quindi un problema strutturale che va avanti da tempo. Abbiamo sentito prima di questo collegamento anche le rappresentanze sindacali con il SAPE, il sindacato di polizia penitenziaria, e ci hanno raccontato, proprio loro hanno raccontato quanto sta accadendo all'interno del carcere di Venezia, con la casa circondariale che in quanto tale vede anche tanti detenuti ancora in attesa di giudizio. Per fartela breve, Cristian, ci sono celle di 3 persone e anche di 5-6 persone con un unico bagno in comune, con la situazione oramai al limite per tutti.
Da Venezia è tutto, la linea può tornare allo studio. Ti ringrazio davvero Anna Maria, te e Simone Merlo per questo collegamento che scatta anche una fotografia molto puntuale al mondo carcerario. E c'è un'altra notizia clamorosa per certi versi che arriva da Padova perché è stato arrestato un omicida siciliano che si trovava in carcere e che è evaso durante un permesso premio. Diceva di volere andare da Sant'Antonio in Basilica. È stato arrestato dopo 3 giorni di latitanza. Il pluriomicida siciliano è evaso dal carcere Due Palazzi durante un permesso premio. L'uomo, 61enne di Mazzara del Vallo, dal 2007 in carcere a Padova per aver ucciso e gettato in un pozzo una donna, aveva chiesto di usufruire del suo terzo permesso premio per visitare la Basilica del Santo in occasione della Tredicina. Domenica aveva incontrato la sorella sul sagrato della Basilica di Sant'Antonio e poi, invece di pregare, si era dileguato nel nulla. Dopo 3 giorni di ricerche, il latitante siciliano, che aveva anche rapinato e ucciso un uomo a Como nel 1985 ed era stato coinvolto per le sue dichiarazioni nel caso della scomparsa della piccola Denise Pipitone, è stato bloccato dai carabinieri al porto di Ancona mentre stava tentando di imbarcarsi alla volta dei Balcani. Vi dicevo in apertura di questa tragedia nella notte a Rossano Veneto. Siamo in provincia di Vicenza, una bimba di appena 4 mesi è morta. Una tragedia ha colpito come un fulmine la comunità di Rossano Veneto, dove nella notte è morta una bambina di appena 4 mesi. Si tratta di Megan David, nata a gennaio a San Bassiano e colpita da un malore che non le ha lasciato scampo. La vicenda non è ancora del tutto chiara e solo alcune informazioni filtrano da Rossano, dove è immenso il dolore per questa perdita. Di certo c'è solo che la piccola è stata male nella notte e che i genitori hanno chiamato il 118. Sul posto sono accorsi i sanitari del SUEM che hanno tentato di rianimare la bambina per quasi un'ora. La rianimazione cardiopolmonare è stata però inutile e alla fine è stato constatato il decesso. Pare che le cause della morte siano riconducibili a un arresto cardiaco, ma ogni altra ipotesi è pura speculazione e probabilmente servirà un'autopsia per fare luce su questa vicenda. Stando a quanto riportano voci di paese, la piccola Megan era in salute e non aveva mai avuto sintomi di problemi cardiaci. È plausibile quindi pensare a un interessamento da parte della Procura della Repubblica del Tribunale di Vicenza perché vengano chiariti tutti gli aspetti di una tragedia che nessuno si aspettava a Rossano. Mamma Irina, 24 anni, e papà Daniel, che di anni ne ha 30, abitano in paese da qualche tempo e sono piuttosto conosciuti in zona. Prima risiedevano a Tezze sul Brenta, dove hanno vissuto fino al 2020. La notizia della tragica scomparsa della bimba si è già diffusa, destando grande sconcerto. È mancata una piccolina di 4 mesi in questa giovanissima famiglia che abita a Rossano dal 2020. Siamo come amministrazione vicini alla famiglia che ho avuto modo di conoscere in questi anni. È una tragedia immensa, è un dolore che non potrà che non lasciare cicatrici. Siamo vicini alla famiglia per qualsiasi cosa abbiano bisogno e prego anche la nostra comunità, che si è sempre dimostrata generosa e attenta, di essere vicini a questi giovanissimi genitori. Queste dunque le parole commosse della sindaca di Rossano Veneto Martini dopo la tragedia che ha sconvolto la comunità la notte scorsa e sulla quale, lo avete sentito, sta indagando la Procura. Ma c'è un altro caso aperto nel Vicentino, macabra scoperta ad Altavilla Vicentina. Questa mattina è stato trovato il cadavere di un uomo all'interno di una vettura parcheggiata nei pressi di un distributore sulla strada del Melaro, ma ci aggiorna in diretta, lo vedo pronto, il nostro Daniele Garbina. Buongiorno Daniele. Sì, buongiorno, grazie della linea. Ci troviamo ad Altavilla Vicentina lungo la strada del Melaro in compagnia del sindaco Carlo Dalla Pozza. Sì, buongiorno a tutti e qui purtroppo abbiamo una notizia di cronaca nera. Infatti lo diciamo subito, no? È stato trovato un cadavere questa mattina alle nostre spalle, è in corso in questo momento l'indagine dei carabinieri della scientifica. Un uomo praticamente di 50 anni o mezza età è stato trovato in stato di decomposizione all'interno della propria vettura, una Fiat Punto bianca. In questo momento altre informazioni, insomma, gli inquirenti sono abbottonati. Cosa si sa, sindaco?
Beh, si sa che non è un cittadino di Altavilla intanto e che è della classe 1981, maschio, è riverso nel sedile del passeggero ed è lì non da questa notte ma da un bel po' di tempo. So che il luogo è molto presidiato da telecamere, si vedono benissimo e i carabinieri hanno confermato che sono riusciti a bloccare la riscrittura, quindi i film che sono stati ripresi dovrebbero consentire qualche accertamento più preciso. Sappiamo che è stato ritrovato questa mattina da un passante, ecco, come è successo che è stato dato l'allarme? Sì, siamo nell'ambito di un distributore di benzina con annesso bar, facendo colazione un avventore, accomodandosi nella zona lì di Deor che è vicino a quest'auto, si è accorto che c'era una persona dentro. Ecco, non è una zona di passaggio, siamo proprio nei pressi anche dove è stato rinvenuto l'ordigno del Bombadei proprio a fianco, ecco, una zona che è inquietante in questo momento. Un fatto del genere era successo anche recentemente o è la prima volta? Beh, in questa strada, che è una strada di grande comunicazione, è successo altre volte che siano stati rivenuti gli esiti di qualche episodio di cronaca nera. Tuttavia è una strada di passaggio e qui si trovano gli esiti finali, insomma, che di solito non coinvolgono Altavilla o i suoi cittadini. Ecco, è un segnale inquietante, noi in questo momento non possiamo escludere nessuna forma, ecco, di ipotesi, se sia un decesso accidentale, se sia un omicidio, insomma tutto è ancora in corso. Sì, in effetti, essendo che il cadavere è riverso nel sedile passeggero, che l'auto è parcheggiata benissimo, questo non depone favorevolmente per un fenomeno accidentale o un malore. Quindi qualcuno ha accompagnato questa persona, l'ha accompagnata fin qua e l'ha depositata su questo sito. Ecco, per il momento, allora, mentre i carabinieri continuano l'indagine, noi restituiamo la linea nello studio. Per ulteriori approfondimenti lanciamo un appuntamento a questa sera. Assolutamente Daniele Garbin, grazie davvero per questi aggiornamenti, un giallo in piena regola, verrebbe da dire questo di Altavilla Vicentina. Ma andiamo adesso nel Padovano, dove c'è una vicenda davvero paradossale. A causa della febbre del gioco ha rubato oltre 70.000 euro alla zia e non ha pagato la retta della casa di riposo. Per questo un sessantenne di Vigonza è stato condannato. Era l'amministratore di sostegno della zia morta a 89 anni dopo aver trascorsi 4 in casa di riposo. Per il reato di peculato continuato, il Tribunale di Padova ha condannato a 4 anni e 2 mesi di carcere un sessantenne di Vigonza. Secondo quanto ricostruito dalla procura, il nipote della defunta, la zia in vita, si era impossessato dei soldi della pensionata che avrebbe sperperato al gioco senza neppure saldare le rette della casa di riposo, lasciando nel conto corrente della donna pochi spiccioli. In totale l'uomo avrebbe sottratto all'anziana oltre 70.000 euro. A far partire l'indagine, un'altra nipote che insospettita si era rivolta alla Guardia di Finanza. Torniamo a una vicenda che ha destato clamore nei giorni scorsi, l'ennesimo incidente sulle strade della Marca trevigiana, però con appunto un epilogo davvero assurdo, perché si è costituito il proprietario del filo di nylon che ha ucciso il motociclista Gastone Feltrin, 65 anni, lungo la Treviso Mare domenica sera. Si tratta di un agricoltore della zona. È stato un episodio di assoluta sfortuna, le cui valenze penali verranno poi valutate nell'ambito delle indagini che sono ancora in corso. Si è costituito alla polizia stradale l'agricoltore sessantenne della zona, proprietario del filo di nylon che ha ucciso Gastone Feltrin, il motociclista 65enne, domenica scorsa lungo la Treviso Mare. La procura ha aperto un fascicolo per omicidio colposo. La vittima era in sella alla sua Harley Davidson quando, arrivato in località Roncade, si è trovato il filo all'altezza del collo. Un veicolo si è mosso attraversando la Treviso Mare in senso trasversale e aveva attaccato
un cavo, questo di nylon, che dall'altro lato era attaccato a un supporto fisso e quindi era teso e disgraziatamente si trovava proprio in una posizione di tensione che attraversava la carreggiata stradale nel momento in cui è sopraggiunto il motociclista e oltretutto era anche all'altezza del motociclista. Nulla da fare per il motociclista, l'impatto devastante, il filo teso da una parte all'altra della strada lo ha decapitato. Immediatamente sono scattate le indagini della polizia stradale intervenuta sul posto, la tempestiva attività di sopralluogo, l'acquisizione dei filmati e gli accertamenti effettuati hanno consentito di mettere insieme tutti i pezzi del puzzle. Importante è stato il rinvenimento dello stesso tipo di filo di nylon di colore arancione all'interno di un podere coltivato a vigneto che ha consentito di individuarne il relativo produttore. Il responsabile, resosi conto di essere stato ormai individuato dagli uomini della Polizia di Stato giunti davanti alla sua abitazione, consigliato dai legali a cui si è affidato, ha deciso di presentarsi presso l'ufficio di polizia. L'uomo è stato deferito per omicidio stradale ed omissione di soccorso. Restiamo sempre sulla Treviso Mare per la strage dei giorni scorsi, 3 morti, 3 feriti. Si terranno domani pomeriggio i funerali di Ludovico Brunello, Valerio Orsoni e Dominga Orsato, le 3 vittime dell'incidente che vedete nelle immagini e che ha sconvolto tante comunità. Le esequie dei 2 giovani fidanzati, lui 31 anni di Cavriè di San Biagio di Callalta, lei 24 di Treviso, anche se originaria di Castelfranco Veneto, si terranno alle 15 rispettivamente nella chiesa parrocchiale di San Giovanni Battista a Biancade e alla chiesa votiva di Treviso. La cerimonia funebre della 52enne di Asolo invece, Dominga Orsato, avrà luogo alle 15:30 nella chiesa parrocchiale di Altivole, così dunque domani pomeriggio, e saranno celebrati sempre domani pomeriggio alle 16 nella chiesa di Santi Gervasio e Protasio a Carpenedo i funerali di Barbara Trentinaglia, la 56enne che domenica all'alba ha perso la vita in un incidente stradale lungo la Iesolana in via Trezze a Quarto d'Altino mentre si recava al lavoro scontrandosi con un'altra auto, uno scontro violento che non le ha lasciato scampo. Anche queste le immagini dell'ennesimo incidente che si è registrato sulle strade del Veneto. E noi ritorniamo al caso di queste settimane, ne stanno parlando tutti anche a livello nazionale, è il giallo per la morte di Anica Panfile, la 31enne ritrovata sul greto del Piave a Spresiano. Nella giornata di ieri, ve lo abbiamo documentato in diretta, il sopralluogo del RIS di Parma con il nucleo investigativo dei Carabinieri di Treviso nell'abitazione di Franco Battaggia in via Europa ad Arcade. La casa è stata passata a setaccio, palmo a palmo. Oggi tra l'altro ci sono accertamenti analoghi sui mezzi di Battaggia che risultano sequestrati e che sono a disposizione in caserma dei Carabinieri, quindi si indaga a 360 gradi. C'è da dire che i rilievi del RIS di Parma sono finiti nella serata di ieri. Con questo servizio facciamo il punto di quanto è successo. Prima il giardino, poi gli interni. Casa Battaggia è stata battuta palmo a palmo nella prima giornata di sopralluoghi da parte del RIS di Parma, accanto agli uomini del nucleo investigativo dei Carabinieri di Treviso, guidati dal tenente colonnello Giovanni Mura. L'inizio delle operazioni in via Europa ad Arcade alle 9:40 del mattino. Con i militari ci sono anche il PM, titolare dell'inchiesta, Valeria Peruzzo, e le legali del proprietario di casa, Franco Battaggia, appunto 76 anni, attualmente l'unico indagato per la morte di Anica Panfile, la 31enne trovata esanime sul greto del Piave. L'uomo sarebbe stato l'ultimo a vedere la donna, ex dipendente della sua pescheria a Spresiano, attività che rimane aperta, così come l'indagato sul quale non pendono misure restrittive continua a lavorare e vivere una vita normale per quanto possibile. Posso solo dirvi che, come vedete, sono in corso delle attività di indagine, per cui al momento la difesa non rilascia nessuna dichiarazione. Lei ha sentito il suo assistito? Mi scusi. Avvocato, possiamo sapere dov'è Battaggia? Solo questo? Può dirci qualcosa?
Vi chiedo solo la cortesia di lasciarci lavorare. Capisco che il vostro lavoro, adesso dobbiamo concentrarci su questa fase qua. Nella villetta da lunedì scorso sotto sequestro si cercano tracce di un possibile passaggio di Anica, le impronte, il DNA. Chiaro che i metri più sensibili siano quelli tra il pianerottolo di casa e il garage del seminterrato. Sotto osservazione ci sono anche le auto di proprietà di Battaglia. Si tratta di capire se tra queste mura ci sia stata un'aggressione letale con il corpo della donna trasportato poi nei pressi del canale della Vittoria e qui abbandonato per essere trascinato dalla corrente. Ipotesi o suggestione saranno le analisi a stabilirlo. A presenziare all'operazione c'è anche Fabio Amadio, legale dell'attuale compagno di Anica. Siamo venuti a vedere le operazioni del RIS, ci auguriamo che ne esca qualcosa. Potrei entrare, ma sinceramente c'è già troppa gente e ho avuto l'impressione che il comandante dei RIS preferisse non avere tanta gente dentro per poter operare meglio, per cui sicuramente la mia posizione non è una posizione che necessiti di essere presente. Le mie indagini le sta facendo il RIS. Chiarezza che chiedono in tanti qui ad Arcade, dove però i dubbi sono ancora tanti, troppi. Io parlo personalmente, io non penso che sia quel che sia, non mi sembrava una persona così, visti i suoi trascorsi, non credo che uno abbia ancora in mente di fare o di passare anni e anni dove non deve andare. Sarebbe assurdo che andasse a rovinarsi gli ultimi anni di vita per cosa? Tanto donne ne ha, soldi ne ha, che senso ha? È già pratico praticamente di tutto, no? Farsi fregare a 76 anni. No, secondo me no. Vedo sempre quelle pattuglie e speriamo che venga fuori il colpevole praticamente. Questa è la giornata di ieri. Oggi, vi ripeto, accertamenti sono in corso sui mezzi di Battaglia posti già sotto sequestro da parte dei carabinieri, quindi analisi attraverso il luminol, si cercano tracce di DNA, di sangue, si devono ricostruire gli ultimi istanti di vita di Anica Panfile. Ma per un caso recente c'è un vero e proprio cold case che ha interrogato tutti in questi mesi. Parliamo del caso di Liliana Resinovic. Andiamo a Trieste con la redazione di Tele4, sempre sul pezzo. Come sapete, il GIP ha deciso di riaprire di fatto il caso, di proseguire con le investigazioni su questa vicenda. Impronte digitali e campioni di DNA saranno chiesti molto probabilmente anche a Fulvio Covalero, amico di Liliana, a cui toccherà sottoporsi ad ulteriori accertamenti disposti dal giudice. Lo abbiamo intervistato, il collega Gianluca Paladina lo ha intervistato e lui non si è sottratto dicendo era ora perché hanno aspettato tutto questo tempo. Sentite. Chiederanno le impronte e il DNA anche a lei alla fine. E allora sarebbe anche ora, no? Se ha fatto una lista di cose che vanno controllate, che avrebbero dovuto essere talmente ovvie, lo dimostra il fatto che tutti questi 25 punti, mi pare che si parli, esatto, non sono stati nemmeno sfiorati dalle indagini. Il commento è ironico e pungente, ma contiene un messaggio ben preciso. Perché non avete preso le mie impronte e il mio DNA molto tempo addietro? Così l'amico di Liliana, Fulvio Covalero, accoglie la decisione del giudice per le indagini preliminari di proseguire con le investigazioni sul caso Resinovic. Tra le varie disposizioni c'è anche quella di approfonditi accertamenti sulle persone vicino a Liliana e tra queste proprio Covalero. Di prendere il DNA a più persone, a me stesso, certo io mi sono esposto in maniera notevole, no? Tanti mi hanno detto chi te l'ha fatto fare, no? Insomma, credo che Liliana che è scomparsa in questo modo, con tutte le voci che venivano, le insinuazioni, ma non su di me e anche oltre. La mia esigenza primaria era che il corpo di Liliana venisse trovato e gli fosse data degna sepoltura. Se noi prendiamo una cartina della zona di San Giovanni, quello dove è stato trovato il corpo è il posto più vicino, il posto dove era possibile lasciare il corpo, il più vicino possibile alla chiesetta. Se noi facciamo un cerchio attorno non c'è nulla, non c'è un posto
dove si possa lasciare il corpo così vicino dalla chiesetta dove io l'ho cercato. Covalero comunicava i propri spostamenti su Facebook e nelle varie interviste rilasciate aggiornava sempre la sua personale ricerca dell'amica Liliana. Io ho comunicato che sono andato a cercarla prima di Natale, là della chiesetta abbandonata. L'ho comunicato su Facebook e quando sono tornato ho comunicato che non avevo trovato nulla. Prima di andare fisicamente là della chiesetta mi sono posto un mare di domande, perché comunque se io andavo lì e trovavo il corpo di Liliana basta, l'ho fregato, no? Cioè, è stato estremamente rischioso per me. Dopo tutto sarebbe stato da dimostrare, però è chiaro che cadevo nel massimo sospetto possibile, no? Come facevo a sapere che era lì? Non riesco a giustificare nemmeno adesso perché sono andato a cercare lì, figurarsi se lo trovavo. Così il caso di Liliana Resinovic con tutti gli aggiornamenti dalla nostra redazione di Trieste, ma adesso alleggeriamo un po' i toni, torneremo più tardi alla cronaca anche collegandoci con Treviso, con la nostra Daniela Sizia, perché vedo pronta Monica Smiderle dal Bassanese per fare il punto dell'annata olearia. C'è un rischio che incombe su questa coltura, ma ci racconta tutto Monica. Buongiorno Monica. Buongiorno a tutti, siamo in mezzo agli olivi. Perché? Perché parliamo proprio di produzione olearia. Lo facciamo con Jacopo Zannoni, che è docente all'Istituto Agrario Parolini di Bassano del Grappa, e con Gianluca Maroso, che è presidente dell'Ordine Agrotecnici di Vicenza. Partiamo da lei, Zannoni. Allora, facciamo il punto sulla stagione. Beh, la stagione è partita bene nonostante le piogge, anzi direi che proprio le piogge hanno permesso all'olivo di partire bene con la fioritura e la legagione, a differenza degli anni scorsi dove le primavere molto secche avevano creato dei problemi, poi compromettendo il grosso della produzione. Pioggia che però dovrà farci stare un po' attenti in quanto cela un'insidia che si chiama mosca dell'olivo. Mosca dell'olivo che noi stiamo monitorando da 4 anni con una rete di monitoraggio sul territorio in tutta l'arca pedemontana. Un progetto che ci permette di controllare qual è lo stato di questo insetto fitofago e quindi di intervenire col massimo dell'efficienza e dell'efficacia. Maroso, perché la mosca olearia è un problema anche per la qualità dell'olio. Certo, è sicuramente un problema per la qualità dell'olio, perché naturalmente maggiori sono gli attacchi di mosca olearia durante la stagione, naturalmente che di solito inizia da luglio e va a finire a ottobre, i primi di ottobre, maggiore è il decremento della qualità che naturalmente viene espresso attraverso i parametri chimici. E di questo sicuramente è un elemento fondamentale, perché alcuni marcatori, in particolare l'acidità, sono delineati da leggi cogenti che regolamentano gli oli extravergini di oliva, quindi quello che riguarda questo tipo di parametro in particolare deve essere al di sotto di una certa soglia. La qualità dell'olio è stata al centro anche di un convegno premiazione che si è tenuto di recente, che ha analizzato e premiato proprio la qualità degli oli della pedemontana. Esattamente, come diceva giustamente lei, annualmente mettiamo in concorso tutti gli oli della pedemontana, quindi ringrazio in questo caso i frantoi che si prestano per la raccolta di tutti questi campioni. Quest'anno, quindi per l'annata agraria 2022, ne abbiamo avuti 175 in concorso, suddivisi nelle diverse categorie. L'anno scorso, il 2022, sembrava un'annata per causa della siccità abbastanza compromessa, dopo invece abbiamo avuto sicuramente una buona stagione. Una buona stagione in termini quantitativi ma anche qualitativi, e quindi sicuramente grazie al lavoro che attraverso l'Istituto Agrario si è prestato in questi 4 anni nel monitoraggio che ha appena accennato il professore Zannoni, che vuole essere un aiuto agli agricoltori ma in particolare anche a tutta la collettività, perché uno degli obiettivi principali di questo progetto è di essere sostenibili col territorio, quindi fare dei trattamenti quando è necessario. Ricordiamo, professore, che il territorio della pedemontana è un territorio particolarmente favorevole alla produzione olearia. Certo, il microclima che abbiamo nella nostra zona qui
Siamo in un posto bellissimo, l'imboccatura della Valle del Brenta, a nord di Bassano del Grappa, ma tutta la fascia pedemontana veneta, vicentina e trevigiana è un territorio vocato, dove negli anni, da ormai una ventina d'anni abbondanti, il recupero di questa coltura, importantissima dal punto di vista storico e paesaggistico, viene portato avanti dalle sapienti mani dei nostri olivicoltori. E da Bassano del Grappa, con gli olivi alle nostre spalle, è tutto. Io ringrazio il professor Zanoni, ringrazio il presidente Maroso e restituisco la linea allo studio. Grazie a te Monica per averci regalato questo momento di pace in una giornata abbastanza convulsa sul fronte della cronaca, e continuiamo proprio con la cronaca con degli aggiornamenti molto importanti. C'è la nostra Daniela Sizia pronta con Nicola Marcato per una vicenda che vi abbiamo raccontato nei giorni scorsi. Ci sono degli sviluppi. Buongiorno Daniela. Buongiorno Cristian, buongiorno anche ai telespettatori. Sì, l'hai detto tu, ci sono degli sviluppi, parliamo di 2 furti ai danni di 2 anziani, quindi un reato davvero odioso. È stato fermato un 21enne rumeno e siamo in compagnia del capitano Vincenzo Ferraiuolo, comandante del nucleo operativo radiomobile dei Carabinieri di Treviso, che insomma ci spiega un modus operandi che utilizzava questo 21enne, che era sempre lo stesso, capitano. Sì, il 9 giugno abbiamo fermato questo soggetto che noi riteniamo responsabile di 2 furti pluriaggravati consumati col medesimo modus operandi ed particolarmente odiosi, come si diceva, perché fatti in danno di persone anziane, avvicinate e ingannate nel momento in cui accedevano ai servizi bancomat degli istituti di credito del posto. Ecco, comandante, ingannava gli anziani in che senso? Nel senso che si metteva lì dietro, poi faceva finta di aiutarli, in realtà poi li derubava. Proprio così, si avvicinava con la scusa di aiutarli nelle operazioni bancomat, ma nel momento clou, nel momento opportuno, ovvero quando l'erogatore metteva il contante, si frapponeva fra l'utente e la macchina, sottraeva il denaro e si dava alla fuga. Ecco, 2 i colpi, Cristian, uno a Maserata, il primo dove ha rubato circa 2.000 euro, poi il secondo colpo nello stesso giorno a Paese, sempre a danni di un'anziana, altri 200 euro, poi aveva tentato un terzo colpo a Maserata, ma è stato visto da un cittadino che ha allertato immediatamente i carabinieri, comandante. Esatto, proprio la collaborazione di questo cittadino consentiva alle pattuglie sul territorio della radiomobile e della stazione di Maserata di intercettare il soggetto che con improbabilità si stava accingendo a mettere a segno un ulteriore colpo. Infatti l'abbiamo trovato nelle immediate vicinanze di un istituto di credito in atteggiamento sospetto. È stato ovviamente fermato e condotto in caserma. E oltre a corrispondere ai caratteri fisionomici del soggetto che cercavamo, perché è responsabile dei furti del giorno 5, abbiamo trovato e posto sotto sequestro tutto l'abbigliamento e gli accessori che indossava in occasione dei colpi del giorno 5, ovvero abbigliamento griffato, aveva un berrettino baseball di una famosa squadra di basket americano dell'NBA, e poi aveva un paio di occhialoni da sole con montatura molto vistosa di colore nero e grossa, oltre alla mascherina chirurgica sul volto. Tutto questo abbigliamento è stato recuperato e sequestrato nella sua macchina, la macchina che aveva in uso. Macchina, tra l'altro, che appariva sui lettori targa in circostanze di luogo e di tempo assolutamente compatibili con i colpi messi a segno il giorno 5. Ecco, si tratta di una persona che insomma ha già dei precedenti penali, una persona senza fissa dimora e conosciuta dunque alle forze dell'ordine. Ora si sta indagando perché si sta cercando di capire se lui è responsabile di altri colpi, sempre danni di anziani, quindi insomma l'appello anche è quello proprio rivolto agli anziani.
Esatto, di non fidarsi di queste persone sconosciute che si avvicinano con atteggiamenti solo all'apparenza collaborativi e di chiamare immediatamente il 112 qualora si rimanga purtroppo vittima di episodi del genere. Questa proprio la collaborazione di alcuni testimoni e dei cittadini ci ha consentito, oltre alle indagini tradizionali, di catturare questo soggetto. Grazie davvero comandante. Da via Cornarota è tutto. Cristian, se non hai domande ti restituisco la linea. Ti ringrazio davvero Daniela, a te e al tuo ospite Nicola Marcato per la parte tecnica, tanti davvero li avete sentiti gli aggiornamenti di Daniela Sizzia, e noi adesso ritorniamo nel Padovano per raccontarvi la storia di Andrea Matteazzi. Forse ve lo ricorderete, è il giocatore di volley che nel 2009 di fatto riuscì a bloccare l'uomo che aveva lanciato una statuetta a Berlusconi. Fu un episodio che fece molto clamore all'epoca. Ebbene, la nostra redazione di Padova lo ha raggiunto. Mi trovavo lì e è successo questo, che ho visto appunto questo personaggio che ha commesso questo gesto e non vedendo chi colpiva comunque l'ho rincorso e sono riuscito poi successivamente a capire appunto che ha colpito il Premier. Quel gesto istintivo gli regalò un momento di fama. Andrea Matteazzi, ex pallavolista del volley Monselice, ricorda con emozione quel giorno di dicembre 2009, quando riuscì a bloccare l'uomo che aveva appena lanciato una statuetta in faccia all'allora Premier Silvio Berlusconi dopo un incontro pubblico in Piazza Duomo, quella stessa piazza che oggi ha ospitato migliaia di persone per i funerali di Stato. Matteazzi vide l'aggressore Massimo Tartaglia agitarsi e lanciare l'oggetto e bloccò la sua fuga. Berlusconi resterà nella storia, per il mondo, non solo per l'Italia. Ho fatto questo gesto nei suoi confronti come l'avrei fatto per chiunque altro, insomma, ecco, è un po' il mio istinto. Furono momenti di grande agitazione, il volto di Berlusconi insanguinato, le guardie del corpo che facevano da scudo, l'unico rimpianto di Andrea, quello di non aver mai avuto l'opportunità di conoscere il leader di Forza Italia. Un rimpianto, evidentemente hanno deciso così. È andata bene così. Ecco. La stima che ho nei suoi confronti resta comunque tale. Oggi purtroppo non posso essere a Milano per un insieme di fattori. Comunque ci sono, con il cuore ci sono. Queste le parole dunque di Andrea Matteazzi, raccolte dalla nostra redazione di Padova. Ieri ovviamente i funerali di Berlusconi, sui quali torneremo nel corso di questa prima edizione, nel corso dell'approfondimento politico. Però abbiamo tantissima cronaca ancora di cui darvi conto, morti sul lavoro e ancora la protesta dei medici a Padova, la giornata triveneta degli Alpini. Lo faremo subito dopo la pubblicità. Di nuovo in diretta per raccontarvi questo giovedì 15 giugno a Nord-Est. Vi ricordo i fatti salienti di queste ore: il cadavere ritrovato ad Altavilla Vicentina, sul posto le forze dell'ordine, il PM di turno. Ci siamo collegati con Daniele Garbin, di fatto è un giallo, il cadavere un uomo si trovava a lato passeggero, e poi avete sentito tutti gli aggiornamenti da parte della nostra Daniela Sizzia a Treviso. Sono stati individuati gli autori di alcuni reati contro il patrimonio ai danni di anziani, quindi un'operazione dei carabinieri. Una tentata evasione clamorosa dal carcere di Venezia, e per questo ci siamo collegati con Venezia e la nostra Anna Maria Parisi. Ma vi dicevo, la cronaca è tanta. Apriamo adesso una pagina sugli incidenti sul lavoro, incidenti letali. L'operaio di Piove di Sacco che è stato travolto da un camion lungo la 4 nei giorni scorsi. Su questo terribile incidente la Procura di Brescia ha aperto un'inchiesta.
Un'inchiesta per chiarire con esattezza cosa sia accaduto martedì mattina nel tratto della 4, corsia regolarmente chiusa per lavori, tra i caselli di Desenzano e Brescia. La procura lombarda vuole fare piena luce sulla morte di Tiziano Pasquali, l'operaio di una ditta specializzata in segnaletica stradale, travolto e ucciso da una macchina spazzatrice che stava compiendo dei lavori dentro il cantiere nel giorno della festa di Sant'Antonio. La ricostruzione, dopo i rilievi eseguiti dalla polizia stradale, è stata affidata allo Spisal. Nel frattempo grande il cordoglio in tutta Piove di Sacco per l'improvvisa scomparsa di Tiziano Pasquali. 60 anni, 2 figli. In attesa dell'esito delle indagini, la data dei funerali non è ancora stata fissata. Un'amara sorte quella che ha segnato il destino di Tiziano Pasquali, unita a un anno di distanza a quella dell'amico Walter Giorato. 53 anni di Piove di Sacco, Walter Giorato è morto anche lui dopo essere stato travolto da un'auto mentre stava lavorando in un cantiere lungo la strada Postumia a Bolzano Vicentino. Il 5 gennaio scorso, tra i primi pensieri di Tiziano Pasquali sui social, quello dedicato all'amico Walter. Il tuo ricordo rimarrà sempre. Auguroni ovunque tu sia. E c'è un altro territorio, un'altra comunità provata dal dolore per la scomparsa a soli 22 anni di un operaio residente a Caorle che ha perso la vita sempre nei giorni scorsi cadendo da un traliccio dell'alta tensione, sempre nella zona della Lombardia. Era un operaio specializzato in lavori in quota alla rete elettrica. Ad essergli fatale è stata proprio una caduta da un traliccio dell'alta tensione mentre era al lavoro nella zona industriale di Castagnato, in provincia di Brescia. Sami Macocoli aveva appena 22 anni, era cresciuto in Albania ma poi si era trasferito a Caorle. Abitava col padre a Porto Santa Margherita. In Albania erano rimasti la madre e il fratello, oltre alla fidanzata che avrebbe presto sposato. La tragedia si è verificata martedì pomeriggio. Secondo una prima ricostruzione, all'origine della caduta la rottura di un grosso cavo di sicurezza, ma saranno le indagini dei tecnici del Servizio di Prevenzione e Sicurezza negli ambienti di lavoro, intervenuti per i rilievi assieme ai carabinieri, a chiarire le cause e la dinamica dell'incidente. L'unica certezza è che Sami è precipitato da quasi 50 metri d'altezza, una caduta che non gli ha lasciato scampo. Il giovane è morto sul colpo. Ed è l'ennesima vittima sul lavoro, un altro nome che si aggiunge alla drammatica lista di chi non è più tornato a casa da una giornata di lavoro. A Piombino Dese, nel Padovano, presidio dei sindacati davanti alla cava dove lo scorso 31 maggio morì un operaio di 55 anni. Noi eravamo coscienti del fatto che l'assemblea probabilmente sarebbe andata come è andata, perché questa è una realtà molto complicata con una miriade di impianti produttivi sparsi nel territorio, parecchie aziende partecipate dal gruppo Grigolin e quindi mettere assieme i lavoratori è veramente molto difficile. I sindacati e nessun operaio all'assemblea indetta dopo la morte di Pioggiaretta. Delusione davanti al sito produttivo dove il 31 maggio l'uomo è precipitato volando giù dal parapetto dell'ex cava Siges mentre stava effettuando alcuni lavori di manutenzione. Inutili e vani i soccorsi. Un operaio esperto, Pioggiaretta, che al momento dell'incidente indossava anche il caschetto di protezione. C'è delusione da parte dei sindacati per la scelta dell'azienda di non chiudere il sito durante la giornata del funerale di Giaretta. La questione morti sul lavoro in Italia è catastrofica e solo nella giornata di ieri ci sono stati 6 decessi, anche un lavoratore di Piove di Sacco della provincia di Padova ed è veramente un'emergenza nazionale. Pioggiaretta stava per diventare nonno, la sua vita si è spezzata facendo un mestiere che conosceva bene. Con la sua morte sono arrivate a 6 le vittime del lavoro, da inizio 2023 solo nella provincia di Padova. Per i rappresentanti dei lavoratori la misura è colma. La nostra proposta è di investire nella formazione, nella sicurezza, nella cultura del lavoro fatto in un certo modo. Le aziende devono rendersi conto che questa è la priorità e senza volerlo risparmierebbero, perché queste morti sono un disastro anche per le aziende.
Uno stillicidio continuo, questo possiamo dirlo, quello degli incidenti sul lavoro, questa è la pagina doverosa. Ritorniamo poi ai temi dell'ordine pubblico, della sicurezza, ritorniamo a Padova, beccato nella zona di Ponte Molino con 1 chilo di hashish per un 16enne tunisino approdato sulle coste siciliane a giugno, quindi poco fa, è scattato l'arresto. Era approdato in provincia di Trapani solo pochi giorni fa il 16enne tunisino, notato dagli agenti della squadra mobile di Padova, muoversi in modo sospetto in Riviera Mugnai a Padova. Il giovanissimo è stato bloccato e trovato in possesso di alcune dosi di droga. Grazie al cane antidroga, nascosti all'interno della vegetazione presente nel tratto di Lungarcine, sono stati recuperati e sequestrati altri 10 panetti di hashish per un totale di 1 chilo di droga. Il 16enne è stato arrestato. Sconterà invece ai domiciliari la condanna definitiva per spaccio un'anziana 79enne sorpresa in zona Montà a vendere droga in varie occasioni con il marito 40enne. A Padova adesso per la protesta che vi ho già preannunciato nel corso di questa prima edizione, la protesta dei medici e dei dirigenti sanitari aderenti ad Anao Assomed. Salviamo la sanità pubblica. Ci colleghiamo per questo con Valentina Visentin che è accanto a Cristian Roque Alende per la parte tecnica. Buongiorno a te Valentina. Sì, buongiorno da Padova, dalla sede dell'Ordine dei Medici, dove quest'oggi è in programma una conferenza stampa organizzata da Anao Assomed. Il titolo e lo slogan di oggi: salviamo il Servizio Sanitario Nazionale e Regionale Veneto. Qui con me c'è il dottor Giuseppe Montante, che è proprio il coordinatore di questa conferenza stampa, membro di Anao Assomed. Quali sono le motivazioni che vi hanno portato ad organizzare questa conferenza, che è una sorta di appello che voi rivolgete non solo a livello regionale ma soprattutto a livello nazionale? Allora, intanto non è una conferenza stampa che organizziamo solamente noi, ma tutte le sigle sindacali del dirigenza del ruolo sanitario e parte delle sigle sindacali del personale infermieristico e alcune associazioni dei cittadini più importanti, Cittadinanza Attiva, Covesap. Perché? Perché è sotto gli occhi di tutti che il Servizio Sanitario Nazionale Italiano, da tutti invidiatoci proprio per il suo aspetto universalistico, e negli ultimi tempi sta andando in crisi. Il Covid ha accentuato questa crisi, l'ha resa palese. A questo punto noi come tecnici, noi come operatori sanitari, noi come cittadini, tutti quanti assieme, abbiamo ritenuto di mettere da parte tutte le nostre individualità, i nostri interessi, le nostre specificità e per un bene supremo comune che è il diritto di cittadinanza universale, che è la salute, di metterci assieme e lanciare questo allarme ai cittadini. Ormai la situazione è grave, ce ne accorgiamo ogni giorno e si sta aggravando in modo repentino. Lanciare un allarme alla cittadinanza, lanciare l'allarme denunciando noi, lo vedete nei documenti, quelle che riteniamo le criticità più importanti nazionali e regionali, ma siccome non è corretto solamente criticare, abbiamo lanciato anche quali sono le nostre soluzioni, non quelle teoriche, quelle praticabili, quelle possibili, e siamo disposti a metterci la faccia su tutto questo, siamo disposti a collaborare con le istituzioni, i cittadini, per raggiungere questi obiettivi e queste soluzioni, qualora la politica, chi ci governa, le aziende, le istituzioni intendono veramente salvare il Servizio Sanitario Nazionale. Il significato politico è enorme. Da questo momento in poi riteniamo che la salute è un bene supremo. La salute non si svende ma si difende. Allora, con Luca Barutta, dottor Luca Barutta, che è il segretario regionale di Anao Assomed, facciamo dire quali sono le soluzioni che voi proponete. Le soluzioni principali ovviamente è un maggior finanziamento pubblico per quanto riguarda il Servizio Sanitario Nazionale e di conseguenza anche di quello regionale, un miglior adeguamento delle strutture, migliorando la rete ospedaliera, ovviamente l'altro aspetto molto importante è l'incremento
del numero dei dirigenti, sia medici e anche degli infermieri, fondamentalmente perché è la grave carenza che il sistema sanitario nazionale e regionale sta patendo in questo momento. Ovviamente migliorare queste condizioni vuol dire anche poter migliorare il clima all'interno degli ospedali e dare una maggior risposta all'utenza che chiede questi aspetti. Grazie allora ai nostri ospiti, da Padova è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Valentina Visentin con Cristian Roque Alende da Padova, ma rimaniamo sui temi della sanità e andiamo a Treviso, dove slittano a luglio i trasferimenti dei primi reparti alla nuova cittadella della salute inaugurata a fine 2022 proprio a Treviso, e sulla carenza di medici in particolare il direttore generale dell'ULSS fa il punto. Dalla regione ci sono 5 milioni di euro per coprire le prestazioni aggiuntive e ridurre le liste d'attesa entro il 2023. Queste le parole di Francesco Benazzi. Il 29 noi ci troviamo con i collaudatori, perché voi sapete che prima di mettere dentro delle persone bisogna collaudare, che faremo il giro dalla mattina con i collaudatori in modo tale da verificare che tutti i vari piani, compreso le sale operatorie a cui ci teniamo particolarmente, siano a posto. Appuntamento rinviato quello dei primi trasferimenti alla cittadella della salute per esigenze di collaudo. Avrebbero dovuto iniziare il 21 giugno, ma la data prevista per lo spostamento dei primi reparti slitta ai primi di luglio. Prevediamo di far partire le chirurgie e le sale operatorie come primo, e poi ci sarà tutta l'estate per trasferire ovviamente anche gli altri. Sul fronte della carenza di medici, il direttore generale dell'ULSS 2 fa il punto e annuncia che il 2024 sarà l'anno in cui arriveranno i nuovi specialisti. E sul nodo delle liste d'attesa, l'ULSS 2 dice che l'obiettivo è quello di azzerare le priorità D e ridurre del 50% le P. Da 25.000 prestazioni totali da eseguire si conta di arrivare a 3.000 entro l'anno. Fondamentale l'aiuto della Regione Veneto. Grazie all'investimento forte che ha fatto la Regione Veneto, per tutto il Veneto 31 milioni di euro, per la nostra azienda 5 milioni di euro, noi riusciremo, e grazie alla collaborazione dei nostri medici e dei nostri infermieri, riusciremo a fare le prestazioni aggiuntive, cioè faremo delle ore in più per abbattere le liste d'attesa, e noi contiamo, questo è il piano che ci siamo dati con la Regione Veneto, entro l'anno di azzerarle. Ecco, lo vedete, da un lato la protesta dei sindacati a Padova che vi ha raccontato Valentina Visentina, dall'altro le rassicurazioni dell'ULSS, dell'autorità regionale. Certo, il tema della carenza dei medici, dei camici bianchi, ma anche degli infermieri, degli OS è cruciale in questi mesi, un tema, un dibattito sempre aperto. E noi ritorniamo adesso a Padova, poi ci saranno diversi collegamenti con il territorio, per il minuto di silenzio in Consiglio Comunale per Silvio Berlusconi. Minuto di silenzio che non ha messo tutti d'accordo, e intanto in città è comparso un murales dell'artista Heavy Rain, scusate la pronuncia, dedicato al giornalista Marco Travaglio e al suo turbolento rapporto proprio con Berlusconi. Anche dopo la sua scomparsa, Silvio Berlusconi continua a dividere la politica. Ieri sera, durante il Consiglio Comunale di Padova, su richiesta della consigliera della Lega Eleonora Mosca, è stato osservato un minuto di silenzio in occasione dei funerali del leader di Forza Italia. Desidero ricordare Silvio Berlusconi, mancato lunedì, protagonista della vita politica italiana e delle istituzioni repubblicane negli ultimi decenni. Le consigliere di Coalizione Civica Chiara Gallani e Marta Nalini, in contrasto con questa decisione, hanno abbandonato l'aula poco prima del minuto di silenzio. Sempre nella maggioranza, due consiglieri del PD, Caterina Coppo e Alessandro Tognoni, invece sono rimasti seduti senza alzarsi, come tutto il resto del parlamentino di Palazzo Moroni. Il consigliere di Forza Italia, Roberto Moneta, invece, ad inizio della seduta, dopo il minuto di silenzio, ha contestato proprio la scelta di non rinviare la seduta del Consiglio Comunale, nonostante il lutto nazionale per la morte di Berlusconi. Oggi noi qui ci siamo limitati a fare un misero, forse misero, minuto di silenzio senza quello che potrebbe essere il rispetto dovuto
a una persona che anche la nostra istituzione amministrativa comunale avrebbe dovuto, dal mio punto di vista, manifestare. Nel frattempo in città è comparso un altro murales indirettamente dedicato a Berlusconi. L'artista Ivi Reina ha ritratto il giornalista Marco Travaglio con un cartello in cui chiede aiuto per aver perso il lavoro dopo la morte del leader di Forza Italia. Andrea Martella, segretario regionale del Partito Democratico, è sempre divisivo Berlusconi per le opposizioni. E lei che cosa ne pensa, visto anche questo murales apparso a Padova nel giorno dopo i funerali? Ma guardi, io penso che la decisione di decretare i funerali di Stato sia una decisione prevista per un Presidente del Consiglio. La scelta di fare il lutto nazionale è stata una scelta del governo, una scelta in qualche modo politico. Io non penso che si tratti di polemizzare né di formalizzarsi su questa scelta. Si tratta di tributare un omaggio ad una personalità politica che ha segnato sicuramente la storia del nostro Paese in tanti settori, dal mondo della politica a quello dello sport, dell'editoria e delle comunicazioni, e dopodiché ci sarà tempo per il giudizio politico su questa personalità, che è un giudizio politico per forza di cose molto articolato e che naturalmente è connesso alle vicende di questi anni di cui Berlusconi è stato protagonista, con tantissime ombre, cose che non hanno funzionato, e soprattutto un giudizio di fondo, io credo, sul fatto che non sia riuscito a mantenere quello che aveva promesso. Ma penso che nel giorno dei funerali, che sono stati ieri, in questi giorni, non sia il caso di polemizzare, e quindi io penso che la segretaria del PD, Elly Schlein, abbia fatto bene a partecipare ai funerali, che il PD ha anche reso un proprio omaggio, un proprio ricordo a questa personalità, anche sospendendo i lavori della direzione nazionale che l'ha prevista l'altro giorno. Quindi ha fatto bene Schlein ad essere presente ai funerali di Berlusconi. È un tentativo, diciamo così, di pacificazione, possiamo definirlo così? È particolarmente un tentativo di pacificazione, è un omaggio al ricordo, alla memoria di una personalità che ha segnato sicuramente la storia del nostro Paese, con una presenza ai funerali da parte di una leader politica nei confronti di un altro leader che è stato per 4 volte Presidente del Consiglio. Un momento in cui si viene accomunati dal dolore, dalla sofferenza, dal dispiacere, ma sicuramente non è che si costruisce in questo modo la pacificazione. Ho detto, il giudizio sulla vicenda politica di questi anni rimane tale quale. Io non penso che possa cambiare perché c'è stata questa perdita. E senza Berlusconi il centrodestra, quindi il vostro principale competitor, rischia di cambiare pelle, rischia di andare più a destra? C'è chi dice questo? Allora, non c'è dubbio che Berlusconi è stato l'inventore del centrodestra, è stato quello che nel corso di questi anni è riuscito a tenerlo in piedi, a farne la collante, anche defilandosi quando era necessario, ma svolgendo un ruolo. Ora la leader è diventata Giorgia Meloni, non c'è dubbio che le posizioni sono diventate più estreme e più di destra. Non so quale potrà essere l'evoluzione di Forza Italia, è ancora presto per dirlo. Mi auguro comunque che ci siano elettori moderati che hanno votato Forza Italia nel corso di questi anni e che non si sentano attratti dalle posizioni più di destra e più identitarie come quelle che può rappresentare la Meloni. È un fenomeno che vedremo nei prossimi giorni. Ho l'impressione che nel centrodestra ci vorrà un po' di tempo, ma qualcosa succederà.
E a proposito di centrodestra, le faccio ascoltare, Martella, questa polemica interna di fatto al centrodestra sul liceo Made in Italy. A sollevare la polemica è il consigliere leghista, un consigliere leghista, Jacopo Maltauro, che ha frequentato il Fogazzaro. Poi vorrei un suo parere. Il liceo del Made in Italy, voluto dal governo, che dal 2024 potrebbe sostituire l'indirizzo economico-sociale dei licei di scienze umane, preoccupa genitori, studenti e insegnanti che preferirebbero solo un affiancamento del nuovo indirizzo. Una valutazione condivisa anche dal consigliere comunale della Lega Jacopo Maltauro. Sono consigliere comunale della Lega anche grazie all'esperienza vissuta all'interno del liceo economico-sociale. L'ho frequentato per 5 anni, è stata un'esperienza straordinaria al liceo Fogazzaro che mi ha dato tanto dal punto di vista umano, giuridico, di preparazione, e mi ha anche consentito poi di appassionarmi alla politica e di diventare consigliere comunale nel 2018 a 18 anni. Materie umanistiche, di economia, di diritto, tipiche della formazione liceale, non dovrebbero essere sostituite con competenze professionalizzanti più adeguate ad una formazione tecnica, è stato detto durante il flash mob organizzato davanti al Fogazzaro e al Quadri. Questo tipo di scelta preziosa va anche in ottica, secondo me, collaborativa e costruttiva con l'economico-sociale, per cui vediamo poi nella fase, diciamo così, di sviluppo dell'introduzione del liceo del Made in Italy di trovare anche un'ottica in cui ci può essere una coesistenza laddove possibile. L'iter del disegno di legge depositato a marzo a Palazzo Madama è ancora da definire, qualche spazio di manovra potrebbe ancora esserci. Riteniamo anche opportuno riconoscere quelli che sono i modelli che funzionano, vincenti, e il liceo economico-sociale, soprattutto sul nostro territorio che respira di impresa, è stato negli ultimi anni un modello vincente che a mio avviso va comunque tutelato e da quale si può partire e ripartire, insomma. Martella, è necessario un liceo per il Made in Italy? Ma mi pare che le preoccupazioni che sono state esposte qui dal consigliere della Lega siano condivisibili, nel senso che noi avevamo un liceo economico-sociale che nel corso di questi anni ha svolto sicuramente una funzione importante su queste materie, sull'accreditamento di tanti ragazzi in settori assolutamente decisivi della nostra società. Ora, vedremo come si caratterizzeranno i decreti attuativi che riguardano anche questo liceo del Made in Italy, ma ho l'impressione che possa esserci un impoverimento delle materie, del cursus e quindi della formazione dei ragazzi, cosa credo che non sia necessaria se è legata solamente a fare un po' di retorica sul Made in Italy. Noi abbiamo bisogno di più formazione, di più conoscenza, di più capacità per le nostre ragazze e i nostri ragazzi. Abbiamo contemporaneamente bisogno anche di manodopera molto professionalizzata e per fare questo ci sono percorsi di studio che sono previsti. Non credo che questa scelta sia una scelta adeguata, naturalmente per esprimere un giudizio ancora più compiuto lo vedremo nei prossimi giorni e come sempre diremo anche la nostra in questo senso, ma ripeto, a noi abbiamo bisogno di più ragazzi che studino, di più ragazzi che abbiano un diploma, di più ragazzi che vadano all'università e abbiano un lavoro e di percorsi professionalizzanti fatti già con l'orientamento scolastico giusto che possano portare agli istituti tecnici superiori, ma non sicuramente ad un indebolimento di un'esperienza che io credo importante come quella del liceo economico-sociale. E aggiungo io di più medici, così mi riallaccio anche al collegamento di prima con Padova, dove è in corso la protesta di Assomed, di diversi camici bianchi. Eh sì, di più medici dice una grande verità. Noi abbiamo soprattutto bisogno di più medici negli ospedali, di più professionisti della sanità, anche di infermieri, di più medici anche nel territorio, per la medicina territoriale. Quello che sta succedendo è che con le scelte fatte dal governo, una delle soluzioni che si era individuata, quella della medicina territoriale, delle case di comunità, rischia di essere messa in discussione perché non vengono utilizzate le risorse del PNRR.
E a livello veneto assistiamo sempre più a una situazione che vede liste di attesa lunghissime, se non infinite, per i cittadini, visite che non vengono svolte, cittadini che si devono rivolgere al privato, e questo perché non c'è un numero di medici adeguati, perché se ne vanno, perché vanno appena possono in pensione, perché vanno in strutture private, e quindi è molto chiaro, ce ne devono essere di più. Il loro lavoro deve essere maggiormente tutelato e il loro lavoro deve essere maggiormente retribuito. È un tema importantissimo questo nella nostra regione, perché vede, i medici bravi, eccellenti, così come gli infermieri, esistono. Il problema è che l'organizzazione sanitaria, così come è concepita, non riesce più a dare delle risposte ai cittadini in maniera concreta e con tempi precisi, e questo mette in discussione dei diritti fondamentali. Allora Martella, io la lascio, però prima vorrei dire anche ai nostri telespettatori che si sta collegando Lucio Zanato per parlare della Dunata Triveneta degli Alpini in programma per il fine settimana a Belluno. Però prima di andare da Lucio, che si sta preparando, Martella vuole dire qualcosa alle Penne Nere. Sono previste 30.000 presenze più o meno a Belluno nel weekend. Beh, voglio augurare a loro innanzitutto che questa adunata sia, come sempre avviene, un successo di partecipazione, che serva per rinnovare quelli che sono i valori, i principi degli alpini, delle Penne Nere, che sono importantissimi nella storia del nostro paese e nella nostra identità nazionale. Mi auguro che serva per rinsaldare sempre più il rapporto fra gli alpini e le istituzioni locali e a tutti i livelli, e mi auguro che venga riconosciuto agli alpini il loro grande valore in tanti momenti difficili del nostro paese, la loro grande capacità di dispiegare azioni concrete in emergenze straordinarie, come abbiamo visto anche ultimamente. Quindi a loro, davvero a tutti quanti loro, peraltro saremo presenti anche in quella dunata con molti nostri rappresentanti, a tutti loro un abbraccio e un augurio che tutto possa svolgersi al meglio. Grazie Andrea Martella, segretario del Partito Democratico del Veneto, ci aggiorniamo, buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro. E noi adesso andiamo a Belluno con Lucio Zanato e Stefano Bozzi, perché appunto con un passo montanaro ci stiamo dirigendo verso questo importante weekend per il capoluogo delle Dolomiti. Vedo Lucio pronto. Lucio, buongiorno. Buongiorno alla Piazza dei Martiri a Belluno, siamo qui con gli alpini per la Dunata Triveneta, siamo sostanzialmente a meno 2 giorni dall'inizio del fine settimana, carico davvero di tanti eventi. Siamo con il presidente della sezione Lino De Pra. Presidente, intanto a che punto siamo oggi? Oggi siamo abbastanza a buon punto, questo praticamente è la parte finale del montaggio di tutte le strutture che noi abbiamo aspettato fino all'ultimo momento per poter occupare questo suolo pubblico, e quindi diciamo che con questo atto conclusivo poi formalmente siamo a posto. Ecco, qui è il punto diciamo più importante, perché il Parco delle Autorità nella giornata di domenica, quando ci sarà lo sfilamento. Ricordiamo un po' il percorso. Beh, il percorso partiamo dal quartiere di Cavarzano, da via Giovanni Paolo I in particolare, piazzale Fani, dove verrà fatta la resa degli onori alle massime autorità, il Labbro Nazionale. Poi dopodiché scenderemo, imboccheremo il Ponte degli Alpini, al quale noi ci teniamo in modo particolare, e poi faremo viale Fantuzzi, via Segato, e poi entreremo in Piazza dei Martiri. Passeremo davanti alle tribune, il cerimoniale è stato organizzato in maniera tale che tutti quanti abbiano la giusta visibilità, e poi scenderemo verso via Simon da Cusighe per lo scioglimento. Ecco, notizie logistiche.
Chi arriva troverà parcheggi. Come siete organizzati, diciamo così, per gli arrivi di domenica, perché tanti arriveranno domenica mattina? Certo, è stato fatto un grosso lavoro da questo punto di vista qua, intervenendo e richiedendo alle sezioni di tutto il Triveneto la presenza dei pullman. Sappiamo già che ci sono numerosi pullman che arrivano, siamo sull'ordine oltre un centinaio di pullman, con tutti i parcheggi adeguati che noi renderemo ufficiali alle sezioni, in maniera tale che ognuno sa quali sono le operazioni di scarico degli alpini e per poi rientrare al parcheggio. Trovate tutto comunque sul sito della sezione, lì ci sono tutti i dati dei parcheggi, del numero degli arrivi e tutto quanto, quindi vi invitiamo a consultare il sito della sezione, che troverete tutte le giuste informazioni. Ecco, chi invece viene, diciamo così, in linea privata, qualcuno che viene solo per vedersi la sfilata dalle transenne, come si deve muovere? Allora in quel caso là potete utilizzare quelli che sono i parcheggi anche all'esterno della città, che saranno serviti dalle 7:30 del mattino dai bus navetta gratuiti che porteranno le persone verso il centro e poi a fine manifestazione li riporteranno fuori. Quindi approfittate dei parcheggi all'esterno della città senza aver problemi di entrare in città, che sarà da una certa ora chiusa, quindi questo vi faciliterà e vi permetterà anche di parcheggiare nel minor tempo possibile e avervi tutti ospiti in centro a Belluno. Ecco, qui non siamo tanto distanti anche dalla stazione ferroviaria, quindi un altro appello potrebbe essere quello di utilizzare i mezzi pubblici. Magari, che ne so, chi viene ad esempio da Venezia, chi prende la linea Venezia-Conegliano. Certo, chiaramente questo sarebbe un vantaggio per chi arriva, perché è di facilità, diciamo. Allora la linea verso Treviso-Venezia è una linea funzionante e quindi quello molto bene. C'è qualche così un po' di riguardo da tenersi informati sugli orari delle navette che fanno servizio sostitutivo, perché la tratta Belluno-Feltre è ancora in lavorazione per gli aggiornamenti che stanno facendo. E tutto questo noi lo racconteremo in diretta, ad esempio già da sabato mattina con l'alzabandiera e poi la celebrazione della Santa Messa, e poi naturalmente sabato sera dalle ore 21 in diretta costante, e poi naturalmente dalla domenica mattina dalle 7:30 seguiremo tutto lo sfilamento fino al termine della manifestazione. Grazie al Presidente, grazie dell'attenzione, restituisco la linea allo studio. Grazie davvero Lucio Zanato con Stefano Bozzi da Belluno, dal cuore di Belluno, dal Salotto Buono di Belluno, da Piazza dei Martiri, evento, lo avete sentito da Lucio, che seguiremo in diretta anche qui su Antenna 3. Migliaia e migliaia le presenze annunciate tra le Dolomiti per un grandissimo evento. Saluto e ringrazio i miei nuovi ospiti, Paolo Scarpa, presidente Canoa Club Sile, e Amita Bechiri, istruttrice e vicepresidente, se non sbaglio, sempre di questa importante associazione del territorio, che fa tante iniziative le possiamo definire intergenerazionali, quindi per giovani, anziani, soggetti con disabilità, insomma facciamo un po' il punto di tutte queste vostre attività che poi in estate raggiungono per certi versi il loro culmine, perché se non sbaglio, partiamo da qui, voi siete pronti a partire anche con i centri estivi, già partiti addirittura. Allora ci spieghi un po', Amita. Allora, iniziamo intanto dall'iniziativa, come abbiamo già accennato, per quanto riguarda sport e salute. Per quanto riguarda le donne operate di tumore al seno. Allora, facciamo ordine, partiamo dalle iniziative per i giovani. Per i giovani, quindi partiamo dal Dragon Bot di questa mattina, che così seguiamo un filo logico. Okay. Partiamo da stamattina, prego. Allora, come avete visto, oppure come deve essere visto dal video che mandiamo adesso, noi abbiamo un gruppo di più di 20 ragazzi, ragazze e anche donne e anche uomini di diverse età, che sono le persone diversamente abili. Cioè, non tutti hanno la stessa, diciamo, diagnosi, però tutti quanti stanno sulla stessa barca, fanno un allenamento 2 volte alla settimana costantemente. Abbiamo una forte collaborazione anche con le istituzioni, in questo caso di stamattina c'è AREP Sociale, dove sono mix con i ragazzi anche che frequentano il nostro centro estivo.
Quindi è molto importante per noi questa iniziativa, perché i ragazzi, in barca ci sono anche dei ragazzi che non hanno nessuna diagnosi, però sono per aiutare i Quindi compagni. c'è un dialogo. Un dialogo per farli sentire tutti uguali, cioè non c'è differenza perché uno è diversamente abile oppure non abile. Quindi siamo tutti sulla stessa barca per sentirli tutti uguali. Nel vero senso della parola. Sì. Perché, Presidente Scarpa, il SILE abbatte le barriere, abbiamo utilizzato questo titolo. Certo. Il SILE è una delle palestre che abbiamo noi in natura, un potenziale enorme, soprattutto per tutti i comuni rivieraschi, da Treviso e andando verso il mare, con questa possibilità di dare a questi ragazzi qualcosa di natura, qualcosa di conoscenza, fauna, flora, territorio, e anche e soprattutto con queste imbarcazioni come vediamo dal video, diamo possibilità anche a questi ragazzi meno dotati, che Madre Natura ha dato meno, che però anche loro trovano uno spazio in queste discipline meravigliose. E quindi il Dragon Boat come elemento di terapia, di cura, di riabilitazione sostanzialmente. Sì, è una delle imbarcazioni che veramente noi è il nostro punto di forza, teniamo presente, perché creando questo team building, questa coesione, no, con i ragazzi, ci permette, diciamo, di portare a fare queste esperienze, e quando noi vediamo loro che pagaiano insieme agli altri, che sorridono, che è qualcosa di meraviglioso. Impagabile. Sì, non ci sono altre cose. Non ci sono altre cose che danno, e poi noi lavoriamo su questo territorio, cioè su questa possibilità, soprattutto sul fiume, sull'acqua, sulla natura, il verde, e questa comunicazione per loro è importantissima. No? Tra l'altro, tra chi frequenta il SILE c'è anche un volto conosciuto come quello di Andrea Antonello, anche qui abbiamo delle immagini, insomma è un testimonial perfetto. Anche come il nostro Andrea ormai è un veterano, diciamo, per quanto riguarda la canoa, insomma, sono una bellezza quasi, non dico 20 anni, ma 15 anni che ci frequentiamo, Ecco, dovremmo avere le immagini di Andrea Antonello. Chiedo alla regia. Eccolo qua, Andrea. Questo giorno qua è il primo giorno dopo lockdown, perché è stato fermo anche lui, e quello che ci racconta anche suo papà Franco, ci racconta che nel periodo del lockdown gli diceva: Andrea, dove vuoi andare? Voglio andare canoa con Anita. E quindi è molto, diciamo, importante per lui questo tipo di attività, anche perché ha avuto un cambiamento a 360 gradi, dall'inizio che non riusciva a stare in barca, adesso potrebbe fare anche canoa da solo, perché va anche da solo in K1, e in più anche in SAP, però prima di uscire vuole il bacio, cioè o che glielo do io o che sia lui a darmi un bacio a me, e quindi è molto felice quando viene in canoa, e anche dalla testimonianza del padre dice: sono felice perché faccio canoa, quindi vuol dire che è un elemento molto importante anche per lui e per tutti gli altri ragazzi che vediamo. C'è un miglioramento in poco tempo per quanto riguarda il loro comportamento e la loro tranquillità quando sono in contatto con l'acqua. Vi do un aggiornamento di cronaca. Fra qualche minuto riusciremo a collegarci anche con Polverara, quindi siamo nel Padovano. C'è un'anziana morta investita sulle strisce pedonali, ma appunto nel corso di questa prima edizione, ve lo dico perché Valentina Visentin si sta recando sul posto. Come sapete la cronaca incombe, chiedo scusa anche agli ospiti, ma dobbiamo dare sempre questo tipo di aggiornamenti. Quindi fra 20 minuti, mezz'ora, ci collegheremo con la nostra Valentina Visentin da Polverara. Tra l'altro vi dico già di rimanere con noi perché fra poco il sindaco di Vicenza Possamai annuncerà di fatto ai nostri microfoni la sua nuova giunta, quindi abbiamo tanti temi ancora sul tavolo, ma stiamo parlando con i nostri ospiti di disabilità, sport, stiamo parlando del SILE e di quanto questo luogo incantevole della Marca
trevigiana possa aiutare le persone in difficoltà. Abbiamo parlato di giovani, di centri estivi già aperti, di appunto soggetti fragili, e tra questi soggetti fragili ci sono anche le donne operate al tumore al seno. Voi ieri sera avete avuto un incontro molto importante da questo punto di vista. Abbiamo avuto un incontro con il primario della senologia di Treviso, con il dottor Paolo Burelli, che è sempre presente per quanto riguarda questo aspetto, e ieri sera ha accettato il nostro invito per quanto riguarda un nuovo progetto che è partito praticamente dal Sport e Salute, dalla Federazione Italiana di Canoa e Kayak e tra le associazioni sportive che sono affiliate alla FIC. È un'iniziativa molto importante e quindi siamo contenti che è partito. Quando è venuto fuori l'iniziativa, dopo neanche 2 minuti il telefono ha iniziato a squillare che per le richieste, chi voleva partecipare, che non è che lo prendiamo come un trionfo questo tipo di interesse, perché vuol dire che ci sono tantissime donne che hanno problemi e hanno bisogno anche di aiuto. Quindi il progetto inizia già da stasera, dalle 6:30 nel nostro centro, e le donne che partecipano per la prima volta sono sostenute dalle altre donne che sono da diversi anni con noi, per dare il benvenuto e per farli sentire tutte uguali. Allora, se lei è d'accordo, Amita, farei sentire Paolo Burelli, che ieri sera era vostro ospite, lo avete visto nelle immagini. Paolo Burelli, che è direttore della Breast Unit di senologia al Cafoncello di Treviso, che spiega di fatto i benefici di questa attività per le donne che hanno questa problematica. Burelli. Questa iniziativa, che permane da diversi anni e che si è rinnovata quest'anno, serve soprattutto per le donne che sono state operate per un tumore alla mammella. Queste donne hanno assolutamente bisogno di un'attività fisica molto particolare che mette in funzione i muscoli pettorali e gli arti superiori. Questo ha un duplice scopo, quello di favorire il drenaggio linfatico, ma soprattutto si sono visti da dei lavori scientifici recentissimi che l'attività motoria dopo un intervento per un tumore mammario riduce la possibilità di recidive o di nuovi tumori alla mammella. Ringrazio Anita per poter partecipare a questo incontro e per dare la possibilità alle donne di essere seguite anche dal punto di vista medico, oltre che dal punto di vista sportivo, e questo lo farà certamente con molta professionalità e impegno la nostra Anita. Grazie. Ecco, l'ha citata più volte Burelli. Che cosa devono fare le nostre telespettatrici che hanno magari questa problematica e che magari vogliono avvicinarsi al vostro mondo? Chi devono contattare? Diamo proprio una comunicazione di servizio. Devono contattare oppure potrebbero andare sul nostro sito, che è www.canoaclubsile.it, oppure potrebbero chiamare tranquillamente il numero di telefono. Sono 3 numeri di telefono sul sito dove possono chiedere informazioni, ma la cosa importante che devono fare, si devono dar da fare. Devono fare, come anche ha consigliato il dottor Burelli, di fare attività fisica. È importante che vengano a iscriversi anche presso, non solamente presso la nostra sede, ma dove ci siano anche altre associazioni che hanno la disciplina di Dragonbot, perché è veramente un antibiotico naturale, l'attività fisica. E a proposito, rivediamo le immagini di questa mattina di questi ragazzi. Lunedì parte un altro progetto. Certo, un altro progetto sempre con la Federazione Italiana di Canoa e Kayak e con Sport e Salute, per i ragazzi diversamente abili e per le categorie di ragazze abili, diciamo, che non hanno problemi, di 6 mesi, attività 2 volte alla settimana al titolo gratuito. Quindi anche questo è un'iniziativa molto importante, dove invitiamo le famiglie di contattarci e di iscrivere i loro figli presso il nostro centro per avere un servizio al titolo gratuito per 6 mesi.
Una curiosità, l'anno scorso noi ci eravamo visti, non mi ricordo se all'inizio o alla fine dell'estate, per una vostra particolare iniziativa, il campeggio senza cellulare. Ecco, siamo lo fate giusto in anche tempo quest'anno? anche quest'anno. Quest'anno si parte l'ultima settimana di agosto, il 27 di agosto, con ritorno 10 di settembre, sempre stessa iniziativa per la disintossicazione dalla tecnologia. Si parte da casa senza cellulari, nulla di elettronico, e si parte solamente per divertirsi e per rilassarsi prima di iniziare la scuola. E su questo sicuramente torneremo, perché è un'iniziativa molto interessante. C'è un'altra iniziativa, una rievocazione storica, se non sbaglio. Che cosa, Presidente, diciamo che ci dica? Noi ci siamo presi quest'anno l'impegno e l'onere, diciamo, di rappresentare di nuovo la famosa discesa del Sile. Discesa del Sile che con la bellezza di anni e anni, che è stata sempre, poi durante il Covid anche questa ha avuto il suo problema, diciamo, non siamo riusciti a riproporla. Quest'anno abbiamo pensato noi con un'iniziativa nuova di scendere il Sile con dei gomoni da rafting. Questo perché? Perché questo ci mette in una situazione anche di tutela, soprattutto mette i partecipanti in una situazione, diciamo, soprattutto che gli permette di essere in regola, ecco, tra virgolette, diciamo, la nostra iniziativa. Questa iniziativa sarà il 2 luglio, dove noi ci sarà la bellezza di una ventina più gommoni da rafting che scenderanno lungo il coso e animeranno tutta la riviera in un giorno di festa, di folklore, diciamo. C'è anche un'imbarcazione con i sindaci. Poi ci sono anche dei dragon con varie partecipazioni. Dei sindaci dei comuni rivieraschi. Sì. Bello, quindi questo il 2 di luglio. Allora, io vi ringrazio, seguiremo queste iniziative. Grazie a Mita Vecchiri, istruttrice e vicepresidente appunto del Canoa Club Sile, e al presidente Paolo Scarpa. Grazie. Per tutte le informazioni c'è il sito. Io vi ringrazio, grazie davvero. Mi chiedono la linea da Vicenza perché c'è la nuova giunta Possamai. Ci colleghiamo con Carlo Inghilleri. A te la linea, Carlo. Buongiorno a tutti i telespettatori da Palazzo Trissino. Siamo proprio nella storica Sala Stucchi con il sindaco di Vicenza, Giacomo Possamai, che ha appena annunciato la squadra dei 9 nuovi assessori. Se dovessimo parlare in termini calcistici, Giacomo Possamai ha scelto di giocare con il modulo 3-3-3. Sì, buongiorno a tutti, buongiorno ai telespettatori, buongiorno direttore. Il 3-3-3 perché ci sono 3 nuovi assessori che hanno già fatto gli assessori, 3 che invece hanno fatto i consiglieri comunali e oggi sono assessori, e 3 new entry assolute. Non era voluto, Carlo, però il senso è quello di mettere insieme competenza, innovazione ed esperienza, e penso che questo 3-3-3 sia il miglior simbolo di questo. Allora, annunciamo quelli che sono gli assessori. Lo fa lei? Lo dico io? Me li sono anche segnati? Se vuoi lo faccio io. Allora, ovviamente questa è una competenza del sindaco e quindi a lei l'onore. La vice sindaca sarà Isabella Sala, con delega al bilancio, alle pari opportunità e al lavoro. È stata la consigliera più votata e quindi i cittadini hanno dato un messaggio forte in questo senso. Ci sarà poi Cristina Balbi a urbanistica, commercio ed edilizia privata, allo sviluppo, al rilancio del centro storico. Ci sarà Sara Baldinato, assessora all'ambiente, alle politiche energetiche e al patrimonio. Poi ci sarà Leonardo Nicolai, assessore alle politiche giovanili, all'innovazione, alla digitalizzazione, quindi un assessorato dedicato ai giovani e all'innovazione della città. Leone Zilio, assessore all'ambiente, assessore allo sport, al Parco della Pace e ai grandi eventi. Ci sarà poi Ilaria Fantin alla cultura e al turismo, all'attrattività della città. Leonardo Nicolai l'ho già detto. Giovanni Selmo, assessore all'istruzione, all'edilizia scolastica e al servizio civile. Cristiano Spiller, assessore alla mobilità, ai lavori pubblici, quindi tutti gli interventi di sistemazione, di manutenzione della città. È importantissimo riprendere da qui. Matteo Tosetto,
e Matteo Tosetto, assessore al sociale, ai quartieri, alla protezione civile. Abbiamo bisogno di rilanciare i nostri quartieri, di fare i consigli di quartiere, quindi una giunta composita che tiene insieme tante persone capaci che faranno il bene della città. Allora, 5 uomini, 4 donne e poi delle deleghe che invece il sindaco tiene per sé. Assolutamente sì, lo dicevamo prima in conferenza stampa, ho tenuto per me alcune deleghe, alcune l'idea di ridistribuirle presto ad alcuni consiglieri comunali particolarmente esperti di alcuni temi. Per esempio mi farò sicuramente affiancare sul tema della salute e del benessere, quindi della sanità diciamo, e sull'aspetto legato alle infrastrutture e alla TAV. Altre, tipo la sicurezza, ho intenzione di tenerle come sindaco. Benissimo, allora adesso i 9 nomi che ha pronunciato, che ha annunciato, li troverà nella sala che è proprio alle nostre spalle, sono già riuniti, pronti per partire con la prima giunta. Cosa delibererete come primo atto? Partiremo con un atto importante sulla TAV, quindi nelle prossime ore vi aggiorneremo. Benissimo, però ci sarà sicuramente una raccomandazione che farà ai suoi assessori prima di iniziare e che varrà da oggi per i prossimi 5 anni. Quale sarà? 2 in realtà: studiare, approfondire, stare sul pezzo, ma anche stare in mezzo alle persone, nei quartieri, parlare con tutti, ricordarsi che non c'è solo la campagna elettorale, ma c'è il momento del governo. Il momento del governo è un momento in cui bisogna stare in mezzo alla gente, esattamente come in campagna elettorale. Bene, io ringrazio il sindaco di Vicenza, Giacomo Possamai, auguri, in bocca al lupo per questa avventura che durerà un lustro, 5 anni, con la sua nuova squadra di governo a Vicenza. Io direi che qui da Palazzo Trissino è tutto, restituisco la linea allo studio e il sindaco va in giunta per il primo atto. Grazie davvero Carlo Inghilleri e buon lavoro ovviamente al sindaco Possamai. Si apre oggi ufficialmente la sua era di governo per il capoluogo berico. Allora c'è un'ultima ora di cronaca, poco fa ve l'ho appunto preannunciata, una donna è morta investita da un camion, è successo poco prima di mezzogiorno in centro al paese a Polverara davanti alla chiesa. L'anziana è stata travolta mentre attraversava la strada, sembra sulle strisce, ma sul posto si sta recando la nostra Valentina Visentin per aggiornarci ovviamente come sempre in diretta. Lo faremo fra qualche minuto. Adesso il meteo e ci rivediamo subito qui. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, Guadagni, ex novo mercatino dell'usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vedelago. Benvenuti al meteo. Poche novità dal punto di vista meteorologico, tempo buono ma con qualche disturbo in alcuni settori. Vediamo dove nel dettaglio. Sul Veneto la grafica di giovedì 15 giugno mostra il consueto soleggiamento in pianura con cielo poco nuvoloso, ma ci mostra anche una maggiore variabilità in montagna con alcuni temporali di calore sulle Dolomiti. Temperature in aumento lieve, minime tra 13 e 19 gradi, massime tra 24 e 28 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove il cielo sarà sereno o poco nuvoloso. Nel pomeriggio sarà possibile qualche locale rovescio sulle Alpi e localmente anche in pianura. Temperature minime sui 15-18 gradi, massime sui 26-27 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove il tempo sarà soleggiato, ma nel pomeriggio non si esclude lo sviluppo di temporali sparsi. Temperature minime intorno ai 15 gradi, massime sui 27-28 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, Guadagni, ex novo mercatino dell'usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vedelago.
Di nuovo in studio per proseguire il nostro racconto di questo giovedì a nord-est. Fra poco ci collegheremo con Polverara per l'incidente di cui vi ho dato conto poco fa. Una donna investita davanti alla chiesa è morta sul colpo. Ci collegheremo con Valentina Visentin. Ci sono poi i temi della politica. Qui con me in studio Fabio Crea, Fratelli d'Italia. Buongiorno Crea. Buongiorno Giacomo Nilandi del Partito Democratico. Fabio Maggio, Forza Italia in collegamento. Buongiorno Avvocato Maggio. Inevitabile partire ovviamente dalle esequie di Silvio Berlusconi. Ieri abbiamo visto tutti i funerali del leader di Forza Italia, Presidente del Consiglio per oltre 10 anni, e chiaramente ci si interroga sul futuro di Forza Italia, ma più in generale sul futuro del centro-destra. Adesso di fatto il futuro del partito è nelle mani della famiglia Berlusconi. Lo stesso Flavio Tosi l'altra sera a Ring ce lo ha detto, è chiaro, è la famiglia che adesso deve decidere, e noi abbiamo titolato così: Morte Berlusconi, il centrodestra è a rischio. Lo chiedo innanzitutto a Fabio Maggio: è a rischio il centrodestra, l'alleanza così come è stata percepita, costruita in questi decenni dallo stesso Berlusconi? È a rischio Forza Italia? Allora, due distinte domande, due distinte risposte. Credo che sarebbe fare un torto alla memoria del presidente Berlusconi pensare che oggi il centrodestra sia a rischio a seguito della sua dipartita. Sono stati 30 anni di impegno politico, quelli del presidente, che non possono essere certo disintegrati in qualche settimana. Anzi, io credo che la situazione in cui si trova oggi il centrodestra sia frutto di quell'impegno. Non a caso il centrodestra è al governo anche grazie alla storia di Berlusconi e di Forza Italia, e anche grazie al contributo di Berlusconi e di Forza Italia. Quindi alla prima domanda direi no, il centrodestra non è a rischio. Forza Italia ha inevitabilmente subito il colpo della perdita improvvisa del suo leader, ma di sicuro non abbandona l'impegno politico. Nelle prossime settimane ci saranno delle riunioni sia a livello nazionale sia a livello locale per riorganizzare il partito. Ci sarà certamente una riorganizzazione, ma quello che è certo è che nemmeno Forza Italia è a rischio. Ripeto, sarebbe fare un torto agli anni di impegno del Presidente, al sacrificio che ha posto in questo partito, e certamente sarebbe un disonorare la memoria. Nessuno, né in Forza Italia né fuori, credo che lo voglia fare, soprattutto dopo la straordinaria dimostrazione di affetto, di passione che gli italiani e anche chi lo ha avversato come avversario politico gli ha tributato ieri. Però Maggio, Berlusconi aveva in testa un centrodestra a trazione liberale, a trazione Forza Italia. Così è stato per 20 anni sostanzialmente. Poi negli ultimi anni le carte sul tavolo sono cambiate. Prima partito maggioritario all'interno del centrodestra è stato per un periodo la Lega, poi adesso Fratelli d'Italia. È un centrodestra diverso rispetto a quello immaginato non solo nel 94? Guardi, io intanto credo che la configurazione delle maggioranze sia determinata prima di tutto dal popolo sovrano. Quindi oggi il governo e gli equilibri di forza sono stati determinati a seguito delle elezioni, e anche il successo del centrodestra, se mi è permesso, è dipeso anche dalla presenza di una componente moderata come quella di Forza Italia. Ci saranno importanti puntate scadenze nelle prossime settimane, nei prossimi mesi, a partire dalle elezioni europee, poi prima quelle amministrative, poi quelle europee e quelle regionali. Di sicuro la presenza di Forza Italia e di una parte moderata come Forza Italia ha inciso nelle precedenti tornate elettorali, inciderà nelle successive, e ha inciso anche nella conformazione del programma di governo. Io credo che la logica estremismo e moderati sia più nella testa di chi avversa il centrodestra che nelle dinamiche interne al centrodestra, che ha ben recepito il messaggio che il presidente Berlusconi ha sempre voluto dare, cioè quello di un centrodestra che, a dispetto della trazione del partito trainante, porti avanti i valori liberali entro i quali lui ha sempre
posto il suo impegno. Chiaro Maggio, chiarissimo. Questo significa che in vista delle europee Fratelli d'Italia confluirà a livello europeo nel Partito Popolare? Crea? Assolutamente no, assolutamente no, non c'è nessuna correlazione. No, ma in realtà l'operazione che probabilmente a livello europeo si determinerà è invece esattamente il contrario, cioè è un spostamento forse di quello che è l'intera compagine del PPE verso quella componente più coerente ai valori e agli ideali del centrodestra europeo, rappresentati in parte dal Partito Popolare Europeo, che è quello dei conservatori e riformisti, dell'ECR a cui appartiene Fratelli d'Italia e di cui Giorgia Meloni è presidente, perché ci sarà con ogni probabilità, anche in considerazione di quelli che saranno gli esiti elettorali nel 2024 per le elezioni europee, una ampia convergenza elettorale su quello che è un'area di centrodestra, e con ogni probabilità sarà il Partito Popolare Europeo nella ricerca di un'alleanza più coerente rispetto a quella che è stata fino ad oggi, e cioè nei confronti dei socialisti europei, ad attrarsi verso i conservatori, i riformisti e i conservatori, e quindi verso l'ECR. Quindi il percorso è esattamente diverso. Lo possiamo vedere in un certo modo anche, possiamo avere un riscontro per quella che è stata anche la partecipazione al viaggio a Tunisi da parte della von der Leyen insieme alla Giorgia Meloni. Direi che rispetto a quelle che sono determinate interpretazioni da parte di alcuni esponenti, soprattutto del centro-sinistra, che continuano a ululare alla luna parlando di isolamento della Meloni, ma i fatti in Europa, i fatti stanno dimostrando esattamente il contrario. E quindi cioè esattamente... il dialogo che c'è attualmente tra von der Leyen e Giorgia Meloni non è un dialogo solo istituzionale, ma nasconde un progetto politico. Non mi pare che la von der Leyen fosse mai andata in giro per il Nord Africa o in altri appuntamenti istituzionali con soggetti, esponenti politici di altre aree in una materia così importante come quella del fenomeno migratorio. Quindi ritengo che ci sia non solo un impegno di natura istituzionale, ma anche un impegno di carattere politico, e in ogni caso è la dimostrazione del fatto che coloro che continuano a parlare in maniera stucchevole dell'isolamento della Meloni si trovano di fronte ad un'azione esattamente opposta. Allora, lei Crea giustamente tocca il tema dell'immigrazione. Nei giorni scorsi c'è stata questa visita congiunta a Tunisi, indubbiamente un segnale politico importante, però in queste ore c'è il dramma a largo delle coste di Pylos in Grecia, questo ennesimo naufragio, decine e decine i bimbi coinvolti. La Commissione europea che dice le attività di soccorso in Grecia, lo possiamo vedere dall'ansa.it, sono la priorità in questo momento. Domani ci sarà una riunione con tutti i paesi. A tal proposito abbiamo chiesto anche una reazione, un'opinione alle persone a Bassano del Grappa. L'Italia sta affrontando come dicono in Europa, allora siccome dobbiamo tenerceli, no, perché purtroppo noi siamo sempre l'ultima ruota del carro su certe cose, allora se vogliamo che ci diano i soldi l'Europa dobbiamo tenerci gli immigrati, e questa è la nostra condanna. Si sperava con la Meloni, con la destra comunque, con il centrodestra, che ci fosse un po' di freno, ma vedo che proprio dopo è un business troppo forte, c'è troppo guadagno con gli immigrati. Bloccarli prima che parte, è l'unico sistema se quello, ma mi sembra che se tanti anni che ne parliamo e non va fatto niente, insomma, da tenerli fermi a casa loro. Che restino là, poverini, per cosa vengono qua che rischiano la vita e non sanno cosa trovano dopo qua, come facciamo a darli a mangiare a tutti quelli là? Non possiamo avere per tutti. Dice che l'Italia non sia strutturata, quindi? Per tutti no, è troppi. L'Italia come sta affrontando questo? Anche troppo bene, secondo me.
stessero tutti a casa sua staremmo tutti meglio. È complicato gestire così tanto flusso di persone in così breve tempo in un paese che ha già tante problematiche. Questa sì. Da italiani diamo il nostro sicuramente, però chiaramente possiamo fare finché si può a livelli di numero e di disponibilità, quindi secondo me noi aiuteremo sempre, però a un certo punto deve essere un mutuo aiuto fra entrambe le parti, come noi diamo per loro, come anche loro devono dare per il paese sicuramente. La UE dovrebbe fare il suo dovere, cominciare a aiutarli al suo posto. Chiuso. Inutile che fermarli qua, bisogna fermarli idea. Esatto. L'Italia come sta gestendo l'immigrazione? Molto male purtroppo, anche perché hanno avuto un flusso continuo e ha tutto il peso sull'Italia. E poi mi tocca direttamente in quanto sono siriano e ne risento parecchio di sta cosa qua. Le immigrazioni sono sempre state, dai secoli antichi, no? Comunque non c'è niente da fare. Bisognerebbe aiutarli a casa loro. Bisognerebbe. Ma come? Questo è il punto di domanda. Questo è il punto di domanda e ripartiremo fra pochissimo da Giacomo Nilandi, ma mi dicono dalla regia Alberto Piovesan e Italo Morao, che ringrazio, la nostra Valentina Visentin con Cristian Roque Alende è sul posto, ve l'ho annunciato pochi minuti fa, c'è questo ennesimo incidente letale sulle strade del Veneto a Polverara. Buongiorno Valentina, raccontaci tutto. Buongiorno Cristian, ci troviamo a Polverara nel punto in cui appena un'ora fa è stata travolta e uccisa un'anziana residente in questo piccolo comune della Bassa Padovana. La signora Silvana Pittarello, questo è il nome della vittima, 80 anni, stava attraversando le strisce pedonali proprio in questo punto, siamo nel centro del paese, e stava raggiungendo la sua macchina che era parcheggiata qui, era appena stata dal medico per una visita. All'improvviso è stata travolta da un camion frigo in retromarcia che era parcheggiato qui poco distante, stava effettuando la manovra. Molto probabilmente l'autista non si è accorto dell'anziana che stava attraversando e l'ha travolta e uccisa sul colpo. Vani tutti i tentativi di rianimarla dei medici del 118 che sono arrivati qui in pochi minuti. Purtroppo per la signora non c'è stato nulla da fare. Un paese, una comunità sotto shock, perché la signora Silvana era molto conosciuta, in gioventù aveva gestito il negozio di frutta e verdura del paese ed era una persona molto gentile, molto conosciuta. Qui sono accorsi ovviamente tanti nipoti della signora, ma anche persone che la conoscevano, e c'è il signor Fabio che la conosceva molto bene, che è ancora molto scosso, però gentilmente ci fa un ricordo della signora, tra le altre cose legata da un veramente tragico destino, perché da bambina aveva subito gravi conseguenze proprio a seguito di un incidente stradale. Sì, la Silvana purtroppo, io sono nato in quel paese, lo conoscevo benissimo, gestiva un negozio di frutta e verdura, e da bambini eravamo sempre da lei, da bambini, 15-16 anni eravamo sempre là, oltre ad avere la frutta e verdura aveva anche le pastine dove ce le mangiavamo, insomma, ecco. E purtroppo oggi è successa una grandissima disgrazia, attraversando, da come si capisce, non si sa se è andata dal dottore o rientrava dal dottore, un camion ha fatto una manovra di retromarcia e l'ha investita da come si... La signora da piccolina era stata già investita da un camion? Da bambina giocava a 100 metri da dove è successo l'incidente, ha perso la gamba proprio con un camion, e purtroppo è successo una disgrazia a quegli anni là, insomma, ecco. Fatalità, oggi è deceduta, è morta. È una strada tanto trafficata questa, si corre troppo? Sì, tante volte si corre un po', diciamo, è un centro abitato, ci sono persone che il limite lo rispettano, il limite non lo rispettano, però è una strada provinciale che porta da Polverara verso Legnaro, è una strada abbastanza trafficata, purtroppo, però sui centri abitati bisogna andare piano, come
come il discorso che è successo oggi, non dipende anche dalla velocità. Qua è successa una manovra errata da parte dell'autista del furgone che ha fatto una svista, perché dovrebbe avere una svista, però... La signora Silvana ci diceva era una persona molto gentile. Umile, tranquilla, una grandissima persona, anzi quando andava a farsi i capelli, che io abito qua a 50 metri, parcheggiava la macchina e tante volte veniva dentro, mi diceva Fabio posso girare con la macchina dentro a casa tua perché ho dello spazio? Sì Silvana, vai tranquilla, nessun problema, e anche perché era come una sorella, diciamo, ecco, la conoscevo benissimo, ecco, non c'è niente da reclamare, da dire, è una persona che conoscevo benissimo da bambino, ecco. Grazie, ringraziamo il signor Fabio che insomma ci ha dato anche questo ricordo della vittima. Ora sulla dinamica stanno cercando di far chiarezza gli agenti della polizia stradale che sono intervenuti sul posto e che fino a veramente pochi istanti fa erano qui per fare i rilievi dell'incidente, ma come abbiamo capito e ricostruito, insomma, la signora stava attraversando le strisce pedonali, il camion invece era parcheggiato poco più là e stava effettuando una manovra in retromarcia per poi rimettersi nella strada provinciale. Ulteriori dettagli ovviamente poi verranno forniti dalla polizia stradale e molto probabilmente l'autista potrebbe essere indagato per omicidio stradale, ma questo si scoprirà nelle prossime ore. Intanto da Polverare è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Valentina, grazie a te Cristian Roque Alende per questa corrispondenza. Intanto vi do un altro aggiornamento di cronaca, lo vedete, ne abbiamo parlato ieri sera. Questo è il piccolo Andrea Marigo. Ieri ci sono stati i funerali, il bambino di 11 anni che è stato travolto e ucciso in un incidente stradale mentre stava passeggiando in bicicletta a Mirano sabato scorso. Il papà chiede chiarezza, la procura faccia piena luce su questo incidente, lo dobbiamo alla sua memoria, alla giustizia, alla sicurezza dei minori sulle strade. Il padre Giancarlo Marigo chiederà all'autorità giudiziaria di disporre una consulenza tecnica cinematica. Questi i doverosi aggiornamenti sul fronte della cronaca. Ritorniamo al tema dei migranti, a questa strage. Avete sentito le reazioni dei bassanesi, insomma il nodo c'è, il nodo dei migranti. Tutti dicono l'Europa è assente. È davvero assente questa Europa, Nilandi? Ma è un'Europa che non si vuole prendere le proprie responsabilità perché purtroppo è figlia di un modello istituzionale che la vede strozzata da quelli che sono gli interessi dei singoli stati e non da quella che è la volontà del Parlamento europeo eletto direttamente dai cittadini, che su un meccanismo equo di distribuzione dei migranti che arrivano e su una revisione del Trattato di Dublino si è già espresso in maniera più che positiva e adesso la questione è al varo del Consiglio di Stato, per cui bisognerebbe che i singoli paesi, al netto dell'Unione Europea, Commissione oppure Parlamento, ma i premier e i presidenti di tutti i singoli paesi finalmente si mettessero d'accordo per un meccanismo di redistribuzione equo che ripartisse il peso migratorio tra tutti quanti i paesi dell'Unione Europea. Ma forse, dico io, ancor prima dell'Unione Europea, anche nel nostro paese i vari sindaci e i vari comuni dovrebbero mettersi d'accordo, perché attualmente, ahimè, la redistribuzione dei migranti secondo piccoli centri di accoglienza diffusa sul territorio, il cosiddetto sistema prima SPRAR e adesso SAI, è un sistema che viene attivato solo con origine volontaria, per cui se un comune accetta lo si fa, se un comune accetta non lo si fa. La deroga, l'alternativa qual è? Sono i cosiddetti CAS, i centri di accoglienza straordinaria, che tutti abbiamo ben conosciuto, come abbiamo ben conosciuto tutte quante le criticità che questi portano con sé in materia di mancata integrazione. Quindi lei dice, Nilandi, l'accoglienza deve essere diffusa e questo meccanismo nei confronti dei comuni è reso obbligatorio di fatto. Condivide, Avvocato Crea? No,
noi riteniamo, non abbiamo rinnovato ovviamente, il governo Meloni non ha rinnovato né prevede quello che è il sistema di accoglienza diffusa che era stato implementato, costituito e implementato sotto governi precedenti, proprio perché per noi la soluzione, come più volte ha detto la Meloni, non è quello di una indiscriminata immigrazione prima e distribuzione all'interno del territorio italiano poi. È molto diverso ed è quello che si sta cercando di fare. La dimostrazione sono appunto gli interventi in Nord Africa da parte della Meloni, ultimamente appunto accompagnato, come si diceva prima, dalla von der Leyen. C'è il Trattato di Lussemburgo, è qualcosa all'inizio, è certamente limitato per quanto riguarda, tra virgolette, le sanzioni economiche a quei paesi, economiche pecuniarie a quei paesi che non accettano determinati migranti, è limitato a quelli che sono i richiedenti asilo, quindi comunque è una percentuale bassissima, ma è la manifestazione di quello che è il progetto politico che si vuole attuare, e cioè da una parte cercare di limitare con la collaborazione degli stati di provenienza, soprattutto quelli costieri, la migrazione diffusa che poi porta a quella che è la situazione che si è vista prima a Cutro, adesso a Pylos in Grecia, e evidentemente per evitare quello che è un carico eccessivo che ormai in Europa, non soltanto in Italia, in Europa è politicamente e sociologicamente, socialmente non più accettabile, perché anche recentemente sono stato in Francia c'è una situazione a livello sociale di come dire, rifiuto, tra virgolette, di quello che è un fenomeno migratorio che è importante anche in Francia, che determina delle problematiche politiche nei confronti del governo, tanto è vero che gli interventi in maniera così sconsiderata del Ministro degli Interni, con attacchi al governo italiano, in particolare a Meloni, sono figli di una presa di posizione e di una tutela della propria azione all'interno, quindi di una tutela politica del Ministro degli Interni all'interno dello Stato francese. Questo per dimostrare che è in tutta Europa una problematica che ormai diventa ingestibile. Il fenomeno migratorio, così come l'abbiamo conosciuto, così come è stato indiscriminatamente, tra virgolette, autorizzato, è qualcosa che non è più accettabile e non è qualcosa che l'Europa riesce più a sostenere. Eppure, Maggio, di migranti ci sarebbe bisogno, nel senso che gli appelli delle categorie economiche sono continui. Siamo a ridosso della stagione estiva, non passa giorno, non passa ora che arrivino appelli da parte di albergatori o altro, insomma. E il tema, il discrimine è sempre quello tra migrazione regolare e migrazione irregolare. Maggio che è scomparso, allora Nilandi, come la risolviamo? Come la risolviamo? Non di certo riproponendo le stesse soluzioni che si sono riproposte negli anni passati con il governo turco, con il governo tunisino. Quello che sta facendo attualmente la Meloni insieme alla Presidente della Commissione europea Ursula von der Leyen è l'ennesimo tentativo di bloccare il vento con le mani, mi viene da dire, nel senso di contenere i migranti nei paesi costieri, come lo si è fatto anche in Turchia in precedenza, adesso lo si vuole fare anche in Tunisia. Il punto però non è bloccarli a quelli che sono i confini con i nostri territori, il punto sarebbe capire le ragioni e i motivi per cui queste persone sono spinte a partire, sono così spinte a partire a tal punto che non vanno su corridoi legali ma viaggiano sui corridoi dell'illegalità per arrivare fino a qui. Qui stiamo parlando di disperazione, stiamo parlando di persone che hanno avuto l'unica colpa, a differenza nostra, di non nascere nella parte giusta del mondo. Per cui il tema non è quello di creare dei centri di contenimento nei paesi prima del nostro, il tema è quello di creare dei corridoi umanitari legali dove le persone possano entrare, presentare un'istanza di accoglimento del proprio visto e prendere poi un aereo per arrivare nel nostro paese. Quindi regolamentare e semplificare i flussi sostanzialmente. Perché se no non ci siamo mai domandati perché queste persone invece che prendere un aereo prendono un barcone? Probabilmente perché la politica dei visti
legali da parte dell'Unione Europea e da parte del nostro Paese non è sufficiente a intercettare questo tipo di domanda. Sarebbe invece molto interessante fare una politica migratoria intelligente sul modello canadese, sul modello australiano, dove i corridoi legali ci sono e dove si va semplicemente nelle ambasciate o nei posti deputati a farlo, si presenta un'istanza di visto e poi si prende un aereo in sicurezza. Quindi Però il problema è molto diverso. Un aereo in sicurezza. Sì, ma questi sono degli scusa Fabio Maggio, questi sono degli strumenti per entrare in Europa. Non è leggere il fenomeno migratorio. Il problema, certo, quello è un problema. Prendere l'aereo con un visto regolare piuttosto che un barcone è evidente, è lapalissiano. Però il problema non è questo. Cioè, vedere il fenomeno migratorio come la problematica se devono viaggiare in barcone oppure prendere un visto e arrivare con degli aerei è non riduttivo, è esattamente il non voler vedere quali sono le problematiche. Noi abbiamo la maggior parte di un flusso migratorio che non è determinato dai paesi belligeranti, quindi dove ci sono delle guerre civili e delle problematiche a livello umanitario. La maggior parte del nostro flusso migratorio in Europa è un flusso migratorio di natura economica. Quindi il problema non è dare il visto per entrare regolarmente con l'aereo, quello dovrebbe essere fatto e deve essere fatto da un punto di vista di un contingentamento europeo per quanto riguarda quelle che sono le esigenze, come diceva lei prima, domandando a Maggio, le esigenze delle aziende, di tutte quelle attività, non solo aziende, agricoltura eccetera, a livello europeo che hanno necessità di coprire determinate mancanze numeriche di lavoratori. Quello è un problema. Ma l'altro problema è andare a risolvere nei paesi in cui i migranti partono per ragioni economiche e quindi aiutare quei paesi, non certamente come fa la Francia sfruttando o la Cina adesso, le miniere del litio, sfruttamento. L'Italia no. L'Italia col governo Meloni no invece. Cioè, cosa stiamo sfruttando? Non è andato a chiedere le risorse energetiche quando andate a parlare con i paesi del Nord Africa. Ma parlate di cose concrete. Sono 60 anni e più che la Francia e adesso grazie agli appoggi di determinati partiti europei anche mi altero perché si sta alterando? Mi altero perché voi descrivete una realtà assolutamente falsa. Andiamo da Noi Maggio. cos'è che andiamo a sfruttare? Vogliamo parlare del vostro amico Macron e di tutta la Francia e da Mitterrand a prima che quello che ha sfruttato e sta sfruttando le miniere africane con lo sfruttamento del lavoro minorile. Vogliamo parlare di quello? Se vogliamo parlare di sfruttamento parliamo anzitutto di quello che la Cina sta perpetrando in Africa. Quello che sto dicendo, certamente. Che tutti stiamo perpetrando. No, è una giustificazione quella di dire che sono tutti. La Cina oggi ha il 90% delle terre rare con uno sfruttamento bestiale di umanità e paesi sottosviluppati, quindi bisognerebbe riconoscerlo, forse cominciare a dire che oggi il grande avversario d'Europa in termini economici è il gigante cinese e cominciare a prendere delle contromisure. Ma tornando al tema della migrazione, riprendendo quello che diceva il collega Fabio, a cui mi permetto di dare il tu perché ci conosciamo da tanti anni, il tema che poneva prima anche il rappresentante del centro-sinistra è mal posto. Oggi non ci sono questioni per quel che riguarda i rifugiati. I rifugiati oggi hanno un accesso preferenziale e privilegiato e ve lo dice chiunque frequenti le questure. Quindi il problema non è il rifugiato. Non è vero. Il problema non è il rifugiato. Il problema sono quei flussi economici che oggi noi non siamo più in grado di sostenere. E quindi prima si faceva riferimento agli esempi canadesi, agli esempi di altri paesi europei. Forse è il caso che cominciamo ad analizzarli nel dettaglio e a girare un po' il mondo. Non è che si entra con le braccia aperte da nessuna parte, nemmeno dove c'è un sistema di visti legali, perché comunque i visti sono contingentati e ristretti e basati sulle stringenti esigenze del mondo economico. Allora, partiamo da questi presupposti, non tanto per fare i cattivi e per dire che qui non deve entrare nessuno, ma perché l'accoglienza deve essere strutturata, deve essere organizzata per poter offrire a queste persone effettivamente un beneficio, perché diversamente faranno un viaggio della speranza illegalmente, entreranno in Italia o in altri paesi europei e non avranno quello che si aspettano, creando un problema sociale che già esiste in Francia. Ci siamo dimenticati quando 5 anni fa, 6 anni fa esplodevano le banlieue.
Ce lo siamo dimenticati? Vogliamo affrontare questo problema con realismo oppure vogliamo vivere nell'isola che non c'è? No, io sono pienamente d'accordo. Scusa, ti lascio finire che sei anche in collegamento, per cui so che c'è qualche difficoltà. Sennò si fa fatica. Cioè, il tema è: vogliamo organizzare un sistema di immigrazione legale che sia efficace anche per le esigenze del Paese e non costringa queste persone a passare dalla povertà ad una magari un po' minore, ma comunque povertà? Questo è il vero tema. Siamo in grado di organizzare un sistema di questo tipo? Siamo in grado di riconoscere che non possiamo farci carico di tutti, ma soltanto di coloro che oggi possiamo accudire e a cui possiamo affidare un futuro in questo Paese? La professione di realismo è questa. Se continuiamo a fare quello che abbiamo fatto negli ultimi 10 anni, cioè a contrastarci tra chi li vuole accogliere tutti e chi non ne vuole accogliere nessuno, il problema non verrà mai risolto. Nilandi. Allora, sono molto d'accordo sull'analisi. Sono un po' meno d'accordo su quelle che sono le possibili soluzioni, nel senso che una possibile soluzione è quella che citavo prima, quando giustamente si sottolinea il fatto che bisogna investire su quello che è il nostro sistema di accoglienza. Il sistema SPRAR dell'accoglienza diffusa voleva dire proprio questo, ovvero evitare situazioni esplosive come quelle delle banlieue che sono state citate in precedenza. Vuol dire che vengono messi pochi migranti in rapporto al numero totale della popolazione di ciascun comune e che su ciascun nucleo viene fatto un progetto di integrazione specifico per poterli integrare all'interno del tessuto sociale del territorio. Questo significa un progetto di accoglienza diffusa. Tentare di smantellare questo perpetrando il sistema dei CAS, dei centri di accoglienza straordinaria, che sono quelle situazioni, tipo per chi ha la memoria corta qua in Veneto, quella di Cona, sono quelle le situazioni esplosive e totalmente disumane che noi dobbiamo assolutamente evitare. Ma nel momento in cui noi ci attrezziamo per avere un'accoglienza diffusa, territoriale, che sia sistemica e che dia a queste persone la possibilità di vedere realizzati i propri sogni e i propri desideri all'interno del nostro Paese e di essere contemporaneamente parte integrante del nostro tessuto sociale, non vedo quale sia il problema. Il problema è decidere di investire politicamente verso questo versante, sapendo benissimo che è un fenomeno che con determinate regole può essere ben governato. Il punto è che fino adesso non lo abbiamo voluto governare. Allora, Maggio, che è anche amministratore locale a Pederobba, dica. Veramente un flash. Allora, pensare di scaricare il problema dell'immigrazione sugli enti locali, io credo che sia disastroso. Ma detto questo, è finanziato dal Ministero dell'Interno il sistema SPRAR. Sì, però scaricare la responsabilità dell'accoglienza sui sindaci anche politicamente è un grave errore e una grave inefficienza del sistema. Su questo non sono d'accordo. L'unico strumento efficace di integrazione è il lavoro. E oggi noi abbiamo un sistema industriale che ricerca profili ultra qualificati anche dal punto di vista tecnico. Allora, questo è il vero punto. Dobbiamo riuscire a offrire lavoro. Se non siamo in grado di offrire lavoro, non ci potrà essere accoglienza. Però mi pare un attimo... Sì. Allora, quello di cui continua a parlare il centro-sinistra è l'ultima fase di un percorso che si deve razionalizzare, capire e razionalizzare all'inizio. Perché parlando di accoglienza diffusa, con le problematiche che diceva Maggio, perché ricade... Allora, siccome nessuno stampa denaro, allora, se gli enti locali da soli non riescono a gestirlo, vi deve essere uno stanziamento da parte del Ministero dell'Interno, ma non è che stiamo parlando di entità astratte, stiamo parlando di un sistema pubblico all'interno del quale ci sono dei vincoli di bilancio, ci sono dei vincoli di disponibilità, c'è un sistema che noi italiani contribuiamo ad alimentare. Quindi non è che se non pagano gli enti locali e paga il Ministero dell'Interno non è un problema, è un problema. Noi, tanto per rimanere nell'ambito della nostra provincia, abbiamo un gravissimo problema sociale. Di questi giorni è evidente
non esistono case ATER, non riescono a essere pagati i contributi da parte degli occupanti. Ma questo è un piccolo esempio di quelli che sono i gravi problemi sociali ed economici che noi viviamo all'interno dei nostri enti locali e all'interno di un sistema globale di cui fa parte evidentemente anche il governo, che i soldi non li fabbrica, è tutto un circolo. E questo è un aspetto, perché il centro-sinistra continua a parlare della fase finale, cioè una volta che sono arrivati l'accoglienza diffusa determina una ragionevole razionalizzazione di quelli che sono i flussi eccetera. Il problema è che l'accoglienza diffusa, guardando all'ultimo momento, all'ultima fase, prende tutti quelli che sono già arrivati qua in maniera irregolare. Quello che noi stiamo dicendo è che il contingentamento deve avvenire a monte sulla base di quelle che sono le esigenze economiche dell'Italia e degli altri paesi europei, agendo di concerto con quei paesi in difficoltà economica per creare quella situazione di virtuosismo economico tale per cui non si determina più quella che era l'esigenza della migrazione economica. Se non si va alla fonte del problema, e il centro-sinistra non vuole andare alla fonte del problema, perché ha la necessità di crearsi degli alibi di natura politica ed ideologica, ha bisogno di creare il problema emergenziale, e cioè quello del flusso migratorio. Il problema non certamente il centro-sinistra, non il centro-destra. Il centro-sinistra, perché il centro-sinistra è anche quello che governa da decenni il sistema legislativo e anche governativo europeo, che sul fenomeno migratorio, come abbiamo dimostrato negli ultimi mesi e negli ultimi giorni, non ha mai preso posizione. Sta dicendo tutta una serie di falsità, una dietro l'altra. Le dirai tu e il tuo partito, che siete abituati. Una dietro l'altra. Falsità le dici tu e il tuo partito. Perché ti alteri? Non ho perché mica capito. Falsità a me non le dici. È vero che è una falsità. Falsità tu non le dici a me. È vero che è una falsità. Siete voi dei mistificatori della realtà. Siamo dei mistificatori della ideologici mistificatori. Ma invece che andare allo scontro frontale. Ma quale scontro frontale? Avete governato per 11 anni, adesso il fenomeno migratorio è un problema della Meloni. Abbiamo governato per 11 anni, mi pare che siete ridicoli. L'unico che aveva forse tentato di gestire il fenomeno migratorio era Marco Minniti, che infatti avete cacciato. Milani, stiamo calmi. E tu non ti permetti di parlare di falsità. Abbassi un po' i toni. Chiudiamo con lei. Vi ripeto, per quanto riguarda le nostre responsabilità o meno, a quanto mi consta, ci sono stati negli ultimi anni dei governi di unità nazionale, e all'interno di quei governi di unità nazionale ci sono anche pezzi del centrodestra che attualmente governano con voi e che governano sì, e che governano attualmente anche con voi. Io non rifuggo da quelle che sono state le responsabilità del centrosinistra in questi ultimi anni come del centrodestra. Cerco di trovare in questo momento delle soluzioni, e per quanto mi riguarda, ce ne dica una, Nilani, e chiudiamo con questo. Perfetto, una nostra soluzione, però sto parlando io adesso. Una soluzione che noi avevamo chiesto in campagna elettorale era quella di aumentare la quota percentuale di PIL per le missioni di cooperazione internazionale nei paesi di via di sviluppo. Questa è una proposta molto semplice che permetterebbe al nostro paese, intanto, poi speriamo anche all'Unione Europea, di poter fare dei progetti di cooperazione e sviluppo all'interno di quei paesi. Chiaro che, ripeto, che se questo governo, come tutti gli altri governi dell'Occidente, continua in questa campagna neocolonialista per cui ogni volta che si fa un accordo per fermare i migranti dall'altra parte contemporaneamente c'è uno sfruttamento delle risorse naturali di quel paese, certo non andiamo da nessuna parte. Per cui quando parliamo di risolvere il problema alla fonte vuol dire smettere di togliere risorse e fare investimenti all'interno di quei territori. Allora, una cosa l'abbiamo capita, il tema migratorio sarà centrale per la campagna elettorale delle europee. Manca quasi un anno, ma insomma il fronte è già aperto. Del resto la cronaca è tragica e possiamo vedere questo aggiornamento sul post online, le ricerche dei dispersi, del naufragio in Grecia, oltre alle 104 persone recuperate e ai 79 cadaveri
cadaveri portati a terra, si stima che sul barcone affondato ci fossero centinaia di persone, c'è chi dice 500 e quant'altro, insomma una tragedia senza fine, così l'abbiamo titolata. Grazie Fabio Crea, Fratelli d'Italia, grazie Giacomo Nilandi, Partito Democratico, grazie Fabio Maggio, Forza Italia. Noi ci vediamo fra qualche istante, ci colleghiamo con l'abbazia di Monastir. A fra poco. Di nuovo in diretta subito a Monastir, perché oggi inizia un festival davvero particolare, il Festival delle Abbazie della Marca Trevigiana, che toccherà altri luoghi storici del territorio, quindi oltre a Monastir, Vidor, Nervesa della Battaglia e Mogliano Veneto. Ma vedo collegati i nostri ospiti, Matteo Gobbo Trioli, direttore artistico Abbazie in Festival, e Paola Moro, sindaco di Monastir. Li vediamo appunto all'esterno di uno dei luoghi simbolo del territorio, non solo di Monastir, l'abbazia. Buongiorno Trioli, comincio da lei in qualità di direttore artistico del festival. Che festival sarà? Ce lo spieghi un attimo? Innanzitutto una così importante per divulgare questo è un nostro progetto, appunto l'accessibilità, quindi contro ogni barriera architettonica ovviamente, ma l'altro punto importante dell'accessibilità è che la cultura è aperta a tutti, questo che vorremmo vivere questi luoghi di storia, ma che oggi con questo patrimonio umano-culturale avranno ancora più vita. Quindi io ringrazio le 4 amministrazioni comunali che hanno permesso che tutto questo potesse accadere. E qui a fianco appunto il sindaco di Monastir di Treviso, Paola Moro, che ringrazio appunto innanzitutto per l'incarico affidatemi, ma soprattutto per la splendida idea di coordinare 4 realtà della provincia. Grazie direttore. Buongiorno a tutti e ringrazio anche io della disponibilità insomma, a fare anche questo lancio, perché oggi ho preso parte l'edizione Abbazie Festival 2023. Parte da Monastir è stato ancora molti anni fa appunto il promotore insomma, dei concerti in abbazia prima e poi appunto delle Abbazie Festival. Alla realtà di Monastir si sono aggiunte poi la realtà di Nervesa, di Vidor, appunto come direttore, e anche di Mogliano Veneto recentemente. Non è escluso che anche nei prossimi anni questo circuito virtuoso si allarghi a altre realtà, e la bellezza di questi luoghi è già di per sé vibrazioni. Se noi appunto ci aggiungiamo anche le vibrazioni musicali, ma anche le emozioni che si vivono in questi contesti, io credo che siamo davvero qualcosa di unico e che la nostra marca possiede. E quindi far vivere queste emozioni appunto venga questa sera. Un attimo solo, mi dicono che ci sono dei problemi di audio, prego di avvicinare un attimo lo Skype perché vi sentiamo male, purtroppo ecco questa è la situazione. Allora, sindaco, insomma è un festival importante questo per il territorio. Ovviamente, solo perché importanti sono questi luoghi storici che sono il cuore delle nostre realtà e della nostra marca, luoghi appunto che hanno di per sé un'offerta di vibrazioni, come dicevo prima, e di emozioni di per sé anche nel silenzio del momento. Se ci aggiungiamo delle proposte culturali importanti di settore come quelle insomma, che istruiremo nelle serate degli appuntamenti, ecco, sarà una cosa importante per chiunque voglia portarsi a questa forma diciamo, di proposta che ha una sua filosofia. Allora, io vi ringrazio, chiudo il collegamento perché vi sento un po' male, devo dire la verità, però abbiamo capito il senso di questo importante festival in abbazia che comincia oggi a Mogliano, poi toccherà a Monastir e poi toccherà altre località importanti del territorio della Marca Trevigiana, Vidor, Nervesa della Battaglia e Mogliano Veneto. Io ringrazio la sindaca Paola Moro di Monastir e il direttore
direttore artistico Trioli, grazie davvero, magari ci troviamo qui in studio poi per parlarne con maggiore fluidità. Grazie davvero, buon lavoro e buon festival. Arrivederci, grazie. Allora, spero che a casa si sia sentito, evidentemente c'era qualche problema con l'audio. Allora, una giornata, quella di oggi, particolarmente difficile sul piano della cronaca. Siamo partiti da Altavilla Vicentina, dove è stato ritrovato questo cadavere in un'auto sul posto, il PM di turno, è stato ritrovato a lato passeggero, quindi indagini sono in corso, si sta facendo luce anche sulla morte di una bimba di 4 mesi a Rossano Veneto. Nella notte avete sentito le parole anche del sindaco di Rossano Martini, la comunità è davvero sotto shock. Vi abbiamo poi raccontato purtroppo in presa diretta di fatto l'incidente letale avvenuto a Polverara, una donna rimasta investita sulle strisce e di fatto davanti alla chiesa. Ci siamo collegati con Valentina Visentin che ha raccontato questo ennesimo incidente sulle strade del Veneto. Domani tra l'altro ci saranno i funerali delle vittime della strage sulla Treviso Mare e poi ci saranno anche i funerali della donna morta nella zona di Caposile e domenica mattina. Davvero una strage senza fine. Ci siamo poi collegati anche con Venezia, vi abbiamo raccontato di una evasione sventata al carcere, lo abbiamo fatto con la nostra Anna Maria Parisi. Insomma, tantissimi fatti, c'è poi la protesta dei medici, dei dirigenti sanitari della NAO contro i tagli alla sanità pubblica e poi ci siamo collegati con Vicenza. È stata presentata la giunta dell'era Possamai, quindi ci sono anche dei volti, un mix di volti, chi più chi meno noto, e poi la grande attesa in vista della dunata triveneta degli alpini di Belluno prevista per il fine settimana. Tutti argomenti che metteremo in fila questa sera a partire dalle 18:30 con l'edizione regionale dei nostri telegiornali, 19 Venezia, 19:30 Treviso con Belluno. Ringrazio dalla regia davvero Alberto Piovesan e Italo Morao. A tutti voi un buon pomeriggio.